tutti ragazzi e ragazze e bentornati su questi schermi e benvenuti in un nuovo videogiornale. È arrivata finalmente l'ora di parlare dei cloni di YouTube. Oggi infatti ci addentriamo nella faida che ha bruciato gli animi di tutta YouTube Italia, il dissing dei me contro te. Siete solo una copia. Copia. Che bomba che è scoppiata, ragazzi. Cioè così, a fine 2024, inizio 2025, quando ormai non speravamo più in uno scandalo di qualità. Grazie Me contro te. Grazie, finalmente uno scandalo che non c'entra coi pompi. Me contro te, per chi non lo sapesse, è il nome del canale per bambini più famoso di YouTube Italia. Il duo formato da lui e Sofì è un fenomeno di massa. Cioè, tanto per capirci, nelle cartolerie vendono lo zaino dei Me contro te, il diario dei Me contro te, esiste addirittura il Monopoly dei Me contro te, ma soprattutto esiste il Pandorino dei Me contro te. E dove c'è un Pandorino scoppia uno scandalino. I due sono diventati l'idolo di milioni di piccoli fan facendo video in cui si fanno gli scherzetti, video in cui si sfidano a fare cose strane, e sono diventati l'incubo di milioni di genitori facendo i tutorial per realizzare lo slime in casa, questa sostanza simile al muco che si incolla sul divano in modo irreparabile. Questo è il motivo per cui hanno molti haters, probabilmente. Ora, improvvisamente, qualche settimana fa, i Me contro te si sono svegliati cattivissimi. Cioè, hanno lanciato un podcast rivolto a un pubblico più adulto e con il primo episodio hanno scatenato un putiferio perché hanno accusato un altro canale per bambini, Id Insieme, anche se non hanno fatto il loro nome, però vabbè, erano Id Insieme, di essere il loro plagio, la loro copia di bassa qualità. Li hanno soprannominati i Me contro te di Wish. Secondo lui e Sofì, Id Insieme gli avrebbero copiato tutto e l'opinione del pubblico sembra essere unanime. È vero, il caso è chiuso. Si somigliano più questi due canali tra loro che le fidanzate di Kanye West con la sua ex Kim Kardashian. Mai copiare dai propri compagni. Ma la cosa peggiore è che secondo i Me contro te, Id Insieme avrebbero negato di ispirarsi a loro, arrivando a dire non li conosciamo. Questo è come copiare 2 volte. Ma è veramente così? Quando si può parlare effettivamente di plagio? Dove sta il confine tra il prendere ispirazione e copiare? Oggi proverò a fornirvi anche, tra le altre cose, il mio umile punto di vista, cioè il punto di vista di chi sta dietro lo schermo e di chi, diciamo, c'è passata, perché ci sono passata. Ormai chi mi segue da un po' lo sa, anche chi mi segue da relativamente poco comunque se ne accorge, è un fatto praticamente ovvio che sono stata scopiazzata, ve ne siete accorti tutti, lo so, è inutile negarlo, sono stata copiata da Billie Eilish. Se ci fate caso, io mi faccio bionda, lei si fa bionda, io torno mora, lei pure, si veste come me, cioè ha chiaramente un problema, un'ossessione forse. Quindi cominciamo. Io ragazzi aspettavo questo dissing da così tanto tempo, perché io lo sapevo che prima o poi sarebbe scattato, c'erano state delle avvisaie, aspettavo questo dissing da così tanto tempo che mi sarei goduta una bella tazza di tè fumante mentre chiacchieravamo di questa cosa, ma il video è sponsorizzato dai Rap, quindi mi limiterò a bere acqua dalla mia borraccia. Oggi quindi facciamo il nostro gioco alcolico senza alcol, preparate anche voi le vostre borracce e bevete un sorso ogni volta in cui vi sembrerà che Id Insieme stiano copiando qualcosa ai Me contro te. Quindi un attimo che mi organizzo meglio. Vince chi arriva alla fine del video senza fare pipì. Sigla. Nel 2012 un ragazzo di nome Luigi Calagna si reca a casa di Marco. E chi è Marco? È uno dei migliori amici di Luigi, ma Marco ha una cugina che si chiama Sofia. Per come Luigi vede Sofia, a colpo di fulmine, se ne innamora follemente, è bella, troppo bella, la vuole e quindi ci attacca a bottone, cioè ci prova con lei. Lei però lo respinge questo Luigi perché ha 15 anni lei, Luigi invece ne ha 20 e la mamma le ha insegnato a non accettare le caramelle dagli sconosciuti. Però insomma Sofia dice: in realtà conoscendolo meglio ho capito che di testa Luigi era più piccolo, cioè lei gli dà dell'immaturo in pratica. E quindi ben presto Luigi e Sofia si mettono insieme. Luigi 20 anni, Sofia 15 anni.
Non mi aspettavo di iniziare così, sinceramente, cioè non volevo che prendesse questa direzione inaspettata il videogiornale. Adesso voglio i me contro te a Temptation Island VIP quest'estate, cioè hanno tutti i requisiti necessari. Non sono sposati, non hanno figli in comune, lei era minorenne quando si sono messi insieme e sono terroni. Sono terroni, ragazzi, ebbene sì, sono della mia città, sono di Palermo. Non potete capire quanto sono emozionata per questa cosa, perché nessuno è mai di Palermo nei videogiornali. Per l'esattezza sono entrambi di Partinico, che non è proprio Palermo, diciamo è un paesino in provincia di Palermo. Non ve ne frega niente di questa cosa, lo so. Tornando a noi, quindi Luigi era un bambinone secondo Sofia. Allora io aprirei una piccola parentesi a tal proposito. Non so a livello legale come funzioni, però vedendo i loro video francamente io ci credo che Luigi sia un bambinone e che fosse già al tempo un bambinone. Nel senso, non penserei mai che abbia adescato Sofia, cioè mai mi verrebbe in mente che ci sia uno squilibrio di potere nella loro relazione, zero. Luigi attualmente ha tipo 32 anni, sono ormai 10 anni che nei video lo vediamo atteggiarsi come un Teletubby fatto di acidi. Cioè, secondo me, se non sei veramente così di carattere, non ce la fai a reggere per tutto questo tempo, prima o poi esci fuori al naturale. Quindi, chiarito ciò, possiamo andare avanti. Dopo 2 anni di relazione, nel settembre del 2014, Luigi e Sofia si guardano in faccia e dicono: Poi Sophie, ti andrebbe di aprire un canale YouTube? ma sì, ma che ce frega, facciamolo. D'altronde realizziamo sempre dei video scemi tanto per mandarli su WhatsApp ai nostri amici. A sto punto allarghiamo l'audience, magari ci guardano, chi lo sa. E così i due aprono un canale YouTube. Me contro te, questo è il nome che scelgono perché la loro idea è quella di creare una serie di video in cui si sfidano in delle challenge. Challenge in inglese significa sfida. Luigi e Sofia vogliono sfidarsi a fare dei giochi, a fare degli esperimenti, fingendo di competere l'uno contro l'altra. Vediamo chi lo fa meglio, ma in realtà non ci sarà mai un vero e proprio vincitore. Cioè, il conflitto tra loro due sarà sempre solo scherzoso, bisticceranno in modo giocoso, faranno finta di credere che tra loro ci sia una gara, proprio un'eterna gara, ma si percepirà sempre, ragazzi, che scherzino, cioè che non esista nessuna competizione e che giochino, che si divertano e basta. La decisione di aprire un canale è frutto di una passione di Luigi in particolare, cioè di entrambi, ma in particolare di Luigi, perché lui più di Sofia passa ore a guardare video su YouTube, soprattutto video americani, e di qui gli viene l'idea di fare qualche cosa di simile. E così il 4 ottobre 2014 Luigi e Sofia pubblicano sul canale Me contro te il loro primissimo video, dal titolo Il primo video di Lui e Sofì. Molto didascalico. Nel video la coppia si mette alla prova con una challenge che, come abbiamo detto, sarebbe una sfida. Considerate che le challenge nel 2014 erano un format che andava tantissimo, era molto popolare, e la sfida scelta da Sofia e Luigi per il loro primo video è la Maze Runner Challenge. Uno disegna un labirinto e l'altro deve riuscire a risolverlo. Mettiamoci in tasca questa informazione, ragazzi, perché ci servirà. Il loro debutto su YouTube ruota attorno a una sfida legata a un disegno, al disegno. Ok, andiamo avanti. Il video fa 8 visualizzazioni, ma va bene, cioè ok, non si arrendono. Luigi e Sofia da questo momento in poi si presenteranno in ogni video come Lui e Sofia. Tutti, e lei Sophie, e insieme siamo i Me contro te! E ben presto pubblicheranno un secondo video, poi un terzo video. Anche questi altri video raccoglieranno una decina di visualizzazioni ciascuno, cioè praticamente non se li guardano manco loro. C'è da dire che a livello di qualità questi primi video dei Me contro te sembrano girati con un tostapane, e all'incirca è così, cioè i loro mezzi per registrare sono molto rudimentali. La location è la cameretta di casa loro dove vivono ancora con i genitori. Non ho mai capito se sia casa di lui o di Sofì nello specifico, penso di lui. Comunque, come telecamera usano un telefono che appoggiano su una scala, mentre come luce usano un neon staccato da chissà dove dal papà di Sofì. E qui, ragazzi, la sto citando. Ma in che senso staccato da chissà dove dal papà di Sofì? Io non l'ho capita questa cosa. Cioè, quello che mi immagino io è che suo padre di notte sia uscito con il giravite e sia andato a scippare il neon al tutto un euro di Partinico. Vabbè, ragazzi, comunque così sta sembrando una classica storia di persone che ce l'hanno fatta partendo da zero, me ne rendo conto. Effettivamente loro dicono, beh,
noi a Partinico veniamo visti come quelli che ce l'hanno fatta. Però capito, ora io non vorrei fare passare il messaggio che si siano fatti da soli, perché è un messaggio che trovo tossico, in quanto secondo me nessuno si fa da solo i gatti si fanno da soli. E infatti ovviamente emerge dai loro racconti che cosa? Che le loro famiglie li abbiano sempre supportati, che li abbiano aiutati. È ovvio che abbiano avuto la possibilità di dedicare tempo e impegno a YouTube senza l'urgenza di dover fare un altro lavoro per mantenersi, e quindi potevano concentrarsi sul realizzare questi video sperimentando, sbagliando, riprovando, facendo 8 views, facendo 10 views e rifacendo ancora giorno dopo giorno queste cose, anche se questo impegno non gli fruttava un centesimo. E quando dico giorno dopo giorno loro facevano i video, intendo ogni giorno, ragazzi, perché comunque il fatto che abbiano avuto la fortuna e il privilegio di vivere in un contesto che gli ha permesso di dedicarsi a YouTube non toglie che ci abbiano messo tanto impegno, tanta perseveranza ogni singolo giorno. Nel 2014 i Me Contro Te girano, montano e pubblicano un nuovo video in cui fanno attività manuali, ridono e scherzano tra di loro, fanno le challenge, e a un certo punto l'impegno dei Me Contro Te inizia a dare i suoi frutti. Qualcosa inizia a muoversi. Nel giro di 3-4 mesi il loro canale raggiunge i 1000 iscritti. 1000 iscritti sono la soglia minima per attivare la monetizzazione su YouTube, e questo piccolo traguardo li convince a continuare. Possiamo effettivamente guadagnare qualcosa da questo canale, potrebbe diventare persino un lavoro, ma sanno anche che deve diventare un lavoro, non può restare un gioco per sempre, non potranno continuare a investire tutte le ore del giorno, tutte le loro giornate senza tirarne fuori niente, giusto? E così si fanno una promessa: se in un anno arriveranno a 10.000 iscritti continueranno, altrimenti chiuderanno tutto. Considerate che lui nel 2014 già ha 22 anni, frequenta l'università, precisamente frequenta la facoltà di farmacia, che non è famosa per essere un corso rilassante. Cioè lui per laurearsi dovrebbe passare le giornate sui libri a studiare le formule chimiche, e invece sta puntando tutto sul neon del papà di Sophie. Obiettivamente non ce l'ha il tempo di dare gli esami, quindi deve capirne il prima possibile cosa farne della sua vita, così come Sophie. Entrambi devono scegliere se continuare a investire su YouTube, a fare video su YouTube, o se optare per un lavoro rispettabile. Quindi si dicono questa cosa: ci proviamo per un anno, altrimenti niente, chiudiamo baracca e burattini. Questo è il patto. È ancora il 2014 quando i giovani Me Contro Te portano su YouTube Italia la loro versione della 7 Second Challenge, uno dei loro primissimi video. È ottobre, quindi il primo mese del loro canale. Si tratta di una sfida inventata qualche mese prima dallo youtuber britannico Amazing Phil, che si è diffusa rapidamente su YouTube, venendo riproposta da decine di youtuber famosi come Brent Rivera e persino Miranda Sings. Io lo sapevo, ragazzi, che Miranda Sings doveva saltare fuori in questo videogiornale, me lo sentivo, non poteva essere altrimenti. Lei ha fatto la stessa challenge dei Me Contro Te. Cioè, ovviamente non l'ha ripresa da loro, girava, insomma era in trend in quel periodo sta challenge, perché in quegli anni funzionava così, cioè qualcuno si svegliava, inventava una challenge stupida e gli altri youtuber si lanciavano a gara a chi la faceva meglio, e così i Me Contro Te importano in Italia la 7 Second Challenge giusto pochi mesi dopo la sua nascita. Ma in cosa consisterebbe questa sfida? Hai 7 secondi di tempo per fare cose. Lui per esempio sfida Sophie dicendole: hai 7 secondi per metterti una scarpa in testa come se fosse un cappello. Sophie non da meno ribatte: e tu hai 7 secondi per toccarti il naso con la punta della lingua. Il video fa tantissime visualizzazioni e piace così tanto che i Me Contro Te decideranno di ripeterlo l'anno successivo, perché il loro canale in un anno raggiunge numeri molto più alti di quelli che avevano anche solo sperato. Si erano promessi di arrivare a 10.000 iscritti entro un anno. Ebbene, dopo un anno i Me Contro Te arrivano no a 10.000 iscritti, a 300.000 iscritti, un numero enorme, ed è un pubblico composto da bambini di circa 7, 8, 10 anni, cioè questo è il loro target. Quindi il numero di visualizzazioni che accumulano i Me Contro Te in ogni video, cioè parliamo di milioni di visualizzazioni ogni video, è la prova secondo me che non esiste alcun calo demografico.
è una bufala, cioè siamo un paese pieno di bambini di 7 anni. Sophie si spiega questo successo con il fatto che in TV non esistano più programmi come la Melevisione, come Art Attack. I più anziani si ricorderanno l'Albero Azzurro, cioè insomma quei programmi per bambini con persone vere che guardavano direttamente in camera, parlavano ai bambini e tra una gag e l'altra spiegavano loro come costruire cose con materiali che ovviamente avevano già in casa, no? Come rotoli di carta igienica, con la vinilica, glitter, cartoncini colorati, bottoni, conchiglie, una ruota di bicicletta, piume di struzzo, un frammento di meteoriti, la punta della piramide di Cheope e ovviamente le forbici dalla punta arrotondata. Non esistono più questi programmi di una volta e Sophie dice forse è proprio in questo vuoto che ci siamo inseriti noi. Ma attenzione, non è che l'abbiano fatto apposta lui e Sophie a fare video per bambini, cioè i Me contro te, a detta loro, non si sarebbero mai seduti a tavolino con l'obiettivo di creare video specificatamente per bambini. Facevano video a sentimento, quello che ne usciva fuori usciva, quello che gli andava di fare facevano, ed è successo che abbiano attirato tanti marmocchi con il loro modo di fare, con il loro tono di voce, con il loro format. Ma perché? Cosa stimola così tanto i bambini a guardare i contenuti dei Me contro te? Sicuramente, ragazzi, io mi rispondo così, la loro energia. Il loro modo di parlare fa tantissimo, cioè i Me contro te hanno un'energia talmente contagiosa che potrebbero imbottigliarla e spacciarla come droga. Appena apri un loro video vieni travolto da questo tsunami di energia che è lui, che urla io sono lui e lei è Sophie e poi insieme dicono e insieme siamo in Me contro te. Il loro tono è sempre allegro, sempre positivo, sono sempre felici, sembra che abbiano la sifilide. Il loro atteggiamento mi ricorda quello degli animatori nei villaggi turistici, non so se avete presente. Infatti io ero convintissima, ragazzi, ma proprio convintissima che loro avessero esperienza come animatori, invece no. Sono proprio così di default. Ma il successo dei Me contro te tra i bambini non è dovuto solo al fatto che siano iperattivi, ovviamente. Un ruolo importante lo gioca anche il loro linguaggio, cioè loro parlano in modo semplice, è ripetitivo forse, cioè io ho notato che ripetono parole come challenge, slime, giochi, divertimento con una frequenza martellante e funziona. Ne abbiamo anche parlato nel video sulla fine del Cerbero podcast. La ripetizione è un modo di comunicare ipnotico. I bambini soprattutto amano le cose ripetute, trovano sicurezza nella prevedibilità. Sentire sempre le stesse parole nello stesso contesto e con lo stesso tono fa sentire i più piccoli al sicuro, perché sanno cosa aspettarsi, sanno già cosa accadrà esattamente, quindi possono abbassare le difese e tra l'altro si sentono anche intelligenti, perché quando lui e Sophie dicono oggi facciamolo e i bambini a casa urlano slime proprio con la certezza di avere ragione e poi effettivamente hanno ragione, si sentono bravi, si sentono competenti. Quindi per una serie di motivi i bambini si sentono bene nel vedere lui e Sophie che dicono e fanno sempre le stesse challenge per la 70ª volta. Ma infatti ragazzi, io ho visto proprio con i miei occhi i figli di amici miei guardare i loro video ripetendoli a memoria parola per parola. E che cosa significa questa cosa? Che ogni video sti bambini lo rivedono 1000 volte dall'inizio alla fine, perché i bambini fanno così, rivedono lo stesso contenuto 1000 volte, rivedono lo stesso video, rivedono lo stesso film, riascoltano la stessa canzone ancora e ancora, sempre perché la ripetizione li tranquillizza, gli riduce l'ansia. Quando parliamo di questa cosa faccio sempre l'esempio delle ninna nanne, no? Cantare sempre la stessa ninna nanna ai bambini li rilassa, li fa addormentare, e questo ci spiega in parte il successo spropositato dei Me contro te. Ogni loro video viene guardato decine di volte dallo stesso piccolo spettatore e questo gli fa aumentare a dismisura le visualizzazioni, ragazzi. Spesso me lo chiedete: Iris, ma se un video io lo guardo 2 volte, YouTube conta 2 visualizzazioni o una sola, perché io sono sempre lo stesso spettatore? Finalmente ho scoperto come funziona, ragazzi. Praticamente su YouTube ogni volta che uno di voi guarda un video viene registrata una visualizzazione, quindi se lo riguardate
vengono registrate 2 visualizzazioni da parte vostra, anche se diciamo è sempre lo stesso spettatore a riguardare il video. Io però da creator posso vedere quante visualizzazioni effettive ci siano, cioè posso accedere, ecco, a un parametro che si chiama spettatori unici. Questo dato mi mostra il numero effettivo di persone diverse che hanno guardato il video, indipendentemente da quante volte lo hanno visto. Ad esempio, se una persona guarda un mio video 5 volte, le visualizzazioni totali che vedete voi saranno 5, ma il numero di spettatori unici sarà 1, perché è sempre la stessa persona. Quindi in ultima istanza, in base a questo parametro, siete 4 gatti che vedete i miei video 50.000 volte a testa. Cioè io non so come reagire a questa scoperta, voglio dire grazie. Possiamo considerarci una setta a quanto pare, ma non è tutto, signore e signori. I me contro te hanno un altro superpotere con l'algoritmo: la fidelizzazione, un dato che fa battere il cuore all'algoritmo di YouTube. Ma cos'è esattamente? La fidelizzazione misura quanto tempo uno spettatore guarda un video rispetto alla sua durata totale. Ad esempio, su un canale YouTube normale rivolto a un pubblico adulto, questo valore di solito fa schifo. Considerate che i miei video hanno un tempo di visualizzazione del 62%, che sarebbe poco più di metà del video. Cioè questo significa che più o meno poco dopo la metà del video in media ci si rompe le scatole e lo si abbandona, e questo è un valore altissimo di per sé, perché comunque gli adulti sono distratti, ragazzi, cioè aprono il video, lo guardano 2 minuti, poi vanno a rispondere a un messaggio, devono tornare al lavoro, tornano a scrollare Instagram, hanno 1000 cose da fare. Oppure dovete considerare che, essendo i miei video lunghi, molte persone se lo spezzettano, cioè guardano un pezzettino ora, un pezzettino più tardi. È difficile, no? Mantenere l'attenzione dall'inizio alla fine di un video. Ma coi bambini è diverso, perché quando un bambino si mette davanti a un video dei me contro te, lo guarda tutto dall'inizio alla fine, mentre i genitori per esempio ne approfittano per fare la spesa, per farsi un caffè in santa pace. Loro se lo riguardano più volte per la 1000esima volta, lo imparano a memoria battuta per battuta, e la fidelizzazione dei me contro te io sono sicura che sia altissima, e YouTube gode, considera questi contenuti di altissimo valore, proprio opere d'arte digitali, e li spinge, li butta nella sezione consigliati, li mette in bella vista, li fa apparire ovunque, perché l'algoritmo si pensa: ah, questo video è così coinvolgente che le persone se lo guardano dall'inizio alla fine, e addirittura se lo riguardano. Cioè deve essere incredibile questo video, facciamolo vedere a tutti. Risultato: gli iscritti al canale dei me contro te crescono più velocemente del prezzo dell'olio d'oliva. Cioè veramente, ragazzi, perché costa così tanto l'olio d'oliva? Che è successo alle olive? Mi sembra che si siano montate la testa. Comunque, infine arriviamo all'ultimo fattore, che spinge i bambini a ipnotizzarsi davanti ai video dei me contro te, perché comunque loro come fanno a mantenere la loro attenzione per tutto questo tempo? Cioè gli adulti saranno anche distratti, però in realtà, a onor del vero, anche i bambini si distraggono facilmente. Allora, questo è il fattore più controverso, cioè è il fattore che mette a disagio gli esperti di psicologia infantile davanti ai video dei me contro te. Il ritmo dei video dei me contro te è veloce, è molto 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 veloce. Il loro montaggio è frenetico, fa proprio fondere il cervello. Siamo me contro te. Cioè, sfida io contro... Non lascia un secondo di respiro agli spettatori. Zoom improvvisi, inquadrature che saltano avanti e indietro, cambi di scena continui, grafiche animate che esplodono sullo schermo, musiche buffe, pop, boing, suoni divertenti, espressioni facciali esagerate. Lui e Sofì che gesticolano tantissimo perché giustamente sono palermitani. Il risultato è che i loro video sembrano una versione umana dei cartoni animati. Ma cartoni animati, ragazzi, di quelli esauriti, cioè non vi pensate Bluey, che comunque è più lento, più ragionato, cartoni animati tipo le super chicche. E funziona. I me contro te catturano l'attenzione dei bambini e li tengono incollati allo schermo per ore. Perché? Perché il cervello dei bambini è naturalmente attratto da ritmi, cioè da stimoli veloci. Come vi dicevo, si distraggono facilmente, la loro vita diciamo che la gestiscono come noi adulti gestiamo TikTok. Se non succede subito qualche cosa di interessante, scorrono oltre, guardano altro, pensano ad altro, cosa che è fisiologica. Ma che cosa succede di fronte a un video dal montaggio frenetico? Che
non hanno il tempo di annoiarsi e che quindi non si distraggono, perché sullo schermo c'è sempre qualche cosa che accade, qualche cosa che zompa, che fa rumore, un personaggio che urla, un paradiso per noi genitori che ce li teniamo buoni una sana oretta, non di più ragazzi, anzi mezz'ora, perché è un'abitudine che crea dipendenza ai genitori. Perché non di più però? Perché il cervellino inizia veramente a fondere dopo un po', cioè dovete pensare che il loro onorevole cervellino è ancora un cucciolo, pure lui è inesperto e quindi ancora deve imparare, no? E si prende più tempo per elaborare quello che vede. Di fronte a un contenuto così veloce però il cervellino viene travolto da una cascata di stimoli, cioè non ha il tempo di riflettere sull'immagine appena vista, di capirla, di ragionarci un attimo, che già viene travolto dallo stimolo successivo. Ed ecco che il cervellino si abitua ad elaborare tutto in modo superficiale, quello che capisco e poi passo oltre. Il problema è che nella vita reale le cose non funzionano così, cioè il bambino si ritroverà prima o poi davanti a qualcosa di lento, no? Per esempio un libro da studiare, e lì son cavoli, perché non riuscirà a concentrarsi, ma non perché sia stupido, semplicemente perché ormai il suo cervello si sarà addestrato a cercare solo stimoli veloci e soprattutto vuole picchi di dopamina, perché c'è anche una questione chimica da considerare. La dopamina è quella sostanza nel cervello che ci fa sentire gratificati, felici, no? Ogni volta che facciamo qualcosa di piacevole, tipo mangiare una torta, oppure anche vincere una partita a carte, ascoltare la canzone preferita, ecco, il cervello rilascia dopamina, una piccola scarica di soddisfazione. Ora, guardando un video dei Me contro te, ad ogni cambio di scena, ogni zoom, ogni effetto sonoro, ti arriva questa scarica di soddisfazione. È una micro esplosione di piacere per il cervello ogni secondo, una piccola scarica di dopamina dopo l'altra in una sequenza ininterrotta di scariche di dopamina. È bellissimo, ma c'è un problema: la vita reale non è così divertente, cioè nella vita reale non ci sono gli zoom, non ci sono gli effetti sonori, cosa che onestamente Dio dovrebbe rivedere. Cioè siamo nel 2025, Gesù, io mi auguro un aggiornamento del software entro l'anno, però per il momento la dopamina non te la trovi per esempio a scuola, non la trovi mentre studi matematica, non la trovi nella lettura, o magari sì, cioè magari tipo quando finisci l'esercizio di matematica e ti riesce, vedi che il risultato coincide con quello che c'è sul libro, ti viene la scarica di dopamina. Però è una cosa molto più dosata, cioè arrivaci a quella scarica di dopamina, ci vuole tanto tempo, non ti viene servita così come un cambio di scena dopo 3 secondi di continuo. Oppure di sicuro la dopamina non la trovi mentre fai la fila alla cassa del supermercato, e il risultato qual è? Che tutto sembra noioso, e siccome il cervello non è abituato a questa noia, a guardarsi intorno, ad elaborare lentamente gli stimoli intorno a sé, a cercarli gli stimoli, si innervosisce, cioè non hai pazienza, va a finire che non hai pazienza, non vuoi essere lì, non vuoi fare quella cosa, senti che stai sprecando il tuo tempo, ti senti proprio il pepe in culo. Mia madre dice il pepe in culo. Sei condannato a una vita di frustrazione cronica perché hai guardato troppi video dei Me contro te, ma ne è valsa la pena? Sì. Ragazzi, a me piacciono i Me contro te. Faccio coming out. Mi ipnotizzano, cioè a me che ho 30 anni, non lo so, perché io li guarderei per ore. Io in generale considerate che adoro le cose per i bambini, non lo so, mi piacciono i programmi, mi piacciono i giocattoli, mi piacciono i libri per bambini, mi piace tutto delle cose per i bambini. Sono i bambini che non mi piacciono. Ho fatto una figlia per avere una scusa valida per aggirarmi tra i corridoi di Toy Center senza sembrare una maniaca. Ok, quindi nel 2015 i Me contro te sono già più esperti, sono già più sciolti, sono già più bravi e pubblicano video come la palloncino challenge, una gara che consiste nel mantenere in aria un palloncino il più a lungo possibile senza fargli toccare terra. Sempre nel 2015 i Me contro te pubblicano la pizza challenge, una sfida in cui si preparano le pizze con ingredienti improbabili. Questo video, pizza challenge, ad oggi conta ben 9 milioni e mezzo di visualizzazioni. Da qui è tutto un susseguirsi di sfide sempre più sceme, con un'unica regola: rendere il contenuto replicabile dai bambini a casa. Quindi loro fanno sti tutorial tipo Giovanni Muciaccia, no? A
un certo punto succede che le challenge nel 2015 diventano il format che ai bambini ricorda tantissimo i me contro te, cioè tu gli dici challenge, loro ti dicono me contro te. Non hanno inventato nulla lui e Sophie, per carità, le challenge come vi dicevo già esistevano, ma loro comunque le adattano, ogni challenge diciamo la adattano al loro stile comunicativo che è molto caratteristico, ed è così che trasformano ogni challenge da 4 soldi in oro. I me contro te diventano un brand. Con il passare degli anni infatti fanno quello che ogni grande fenomeno commerciale sa fare: esagerano le loro caratteristiche naturali. Come abbiamo visto, loro girano i video all'inizio quantomeno nella loro cameretta, l'umile cameretta che non si sa se sia di Sophie o di lui, cioè non so di chi sia, però una cosa la so, che in questa cameretta c'era un armadio arancione, un armadio inevitabile ragazzi, grosso e presente in ogni singolo frame dei loro video, ma non perché fosse una scelta, secondo me, più che altro perché non c'era proprio modo di toglierlo. Le pareti della stanza erano di un giallo canarino pietoso, poi Sophie indossava sempre magliette rose, non so se per gusto personale o per mancanza di altre magliette, e sia lui che Sophie indossavano sempre i blue jeans, sempre, perché saranno pure dei bambinoni ma rimangono dei millennial e i jeans per i millennial sono l'uniforme della vita. Ora piano piano questi colori giallo, rosa, azzurro, un po' di arancione diventano la palette cromatica del canale, soprattutto giallo, rosa e azzurro. Ma attenzione ragazzi, i me contro te non si accontentano di lasciare che questi colori brillino così come si presentano, no, loro a un certo punto scoprono che si può alzare la saturazione e l'alzano sempre di più, video dopo video, anno dopo anno. Ad oggi sono arrivati credo al limite della sopportazione della cornea umana. L'anno prossimo, se ci sarà un'epidemia di distacco della retina infantile, sapremo il perché. E quindi ragazzi, insomma, questa triade di colori giallo, rosa e azzurro super sparati di saturazione vanno a diventare i colori dei me contro te, al punto che se vedi questi 3 colori insieme automaticamente pensi ai me contro te, e se non li associ a loro è solo perché non hai figli, non hai nipoti, non conosci nessuno che abbia figli, vivi in un bunker anti-bambino. Ma colori a parte, i me contro te diventano anche più luminosi video dopo video. Cioè vi ricordate che nei loro primi video si arrangiavano con il neon shippato da tutto €1 dal papà di Sophie? Ecco, appena arrivano i primi guadagni seri sul canale, i due già sanno come li devono investire: comprare un'illuminazione professionale. E infatti ad oggi nei loro video mi pare che sia sempre giorno, cioè sempre o comunque quasi sempre sembra giorno, e secondo me non è un caso questo, perché i bambini, se ci pensate, giocano di giorno, di notte si dorme, punto. I me contro te infatti ragazzi a un certo punto capiscono di avere un pubblico di bambini e nel bene e nel male si prendono la responsabilità di questa cosa, iniziano a fare più attenzione ai messaggi che trasmettono. Ad esempio non dicono mai nessuna parolaccia, non solo nei video ma nemmeno fuori dal set, dichiara Sophie in un'intervista. Cioè lei dice non dico mai le parolacce, cioè lei ci vuole convincere che se sbatte il mignolino dice ah, ci picchia, mannaggia il signoressa, ma ci sta, perché i bambini vedono magari anche quelle interviste fuori dal loro format e magari poi li emulano. Un altro esempio della loro cura nei confronti del pubblico ce lo avremo durante la pandemia nel 2020, quando loro, per non turbare i loro piccoli spettatori, non menzioneranno mai il Covid, mai una parola, mai un riferimento, piuttosto pubblicheranno video del tipo come lavarsi le mani, sempre video allegri, no? Ma il 2020 è ancora lontano ragazzi, restiamo nel 2015, 2016 anzi circa. I me contro te crescono a ritmi impressionanti, in un battito di ciglia raggiungono i 100.000 iscritti, poi il 1.000.000. Il loro canale decolla e con esso il loro esercito di piccoli fan che si iniziano a chiamare con il soprannome di Trote. Non lo so perché Trote, non l'ho capito, vi giuro. Mi aspettavo qualcosa di più puccioso, tipo farfalle, unicorni,
No, trote. Ma ora passiamo alla vera rivoluzione. A un certo punto, già agli inizi del loro canale, i Me contro te introducono un elemento disgustoso. Che schifo. Lo slime, il famigerato slime. Probabilmente questo è il capitolo più controverso della carriera dei Me contro te, visto che, come tutti sappiamo, lo slime è una sostanza demoniaca. Io sono sicura che la rivista Famiglia Cristiana abbia dedicato almeno un articolo a questa cosa infernale. Per chi non lo conoscesse, lo slime... Intanto beati voi, lo slime è una sostanza gelatinosa, viscida, che come vi dicevo ricorda il muco, perché è tipo un pongo ma schifoso. Si appiccica ovunque, ragazzi, e quando dico ovunque voglio dire veramente cioè neanche ve ne accorgete, cioè se per sbaglio lo poggiate su un divano o cade sul tappeto, la tappezzeria perduta per sempre. Questo abominio diventa il cuore pulsante dei contenuti dei Me contro te. Diventa un'ossessione per lui e Sophie, ma anche purtroppo per i bambini che li guardano. Non solo lui e Sophie lo comprano già pronto, ma a un certo punto insegnano ai bambini come farlo in casa con, diciamolo tutti insieme, colla, bicarbonato e liquido per lenti a contatto. E qui i Me contro te iniziano a racimolare un discreto esercito di haters, secondo me, perché ogni bambino ovviamente vuole provare a creare il proprio slime personalizzato con colla, bicarbonato e fottuto liquido per lenti a contatto a casa, cosa che causa danni strutturali in numerose abitazioni, innumerevoli i tappeti sacrificati sull'altare dello slime. Ma non finisce qui, lui e Sophie, visto che il loro format ha successo, a un certo punto iniziano a sfidarsi a chi crea lo slime più bello, infilando in questa sostanza appiccicosa ogni tipo di materiale possibile. Ci mettono pure i brillantini, la schiuma, le perle, il neon rubato da tutto €1 dal padre di Sophie. Anni di liceo scientifico per arrivare a fare lo slime, ragazzi, perché sì, tutti e due, sia lui che Sophie, a quanto pare hanno fatto il liceo scientifico. Non se ne esce sani di mente dallo scientifico, lo confermo anch'io. Lo slime diventa così iconico per lui e Sophie che a un certo punto nascerà lo slime brandizzato Me contro te. Non solo, arriverà pure la colla Me contro te, c'è la colla magica specifica per fare lo slime, capito? Non contenti di tenere i bambini incollati allo schermo, gli vendono la colla, così si incollano letteralmente. Venderanno anche il laboratorio dello slime brandizzato Me contro te, che ho visto da Toy Center a €40 passeggiando con nessuno, ero da sola. E noi genitori abbocchiamo come trote, siamo noi le trote, non i piccoli fan, noi i genitori, soprattutto io. Lo slime diverrà il simbolo dell'impero dei Me contro te, tipo l'aquila per l'impero romano. Lui e Sophie si autoproclameranno il re e la regina dello slime. Noi siamo il re dello slime. Il re e la regina dello slime. Ma come fanno i Me contro te a sfornare contenuti ogni giorno, 365 giorni l'anno, anno dopo anno, sfide su sfide, vlog, tutorial, challenge, senza mai annoiare? Cioè, ragazzi, questi sono 10 anni che fanno video ogni giorno, 7 su 7, com'è possibile? Come ci riescono? Lasciamo stare loro che, non lo so, come non siano in burnout, ma dico... cioè, mi viene da pensare, a un certo punto i bambini si stuferanno di sentire sempre le stesse cose, o no? No, perché i Me contro te a un certo punto fanno una cosa geniale. Introducono uno storytelling, una vera e propria trama di fondo. Tutto inizia nell'estate del 2017. È un giorno qualunque e i Me contro te pubblicano l'episodio Prova a non ridere con l'elio. Ma questa volta c'è un'aggiunta, cioè c'è una new entry. Compare un nuovo amico di lui, il delfino Delphi, che è un giocattolo. I giocattoli ci sono sempre stati nei video dei Me contro te. Ad esempio, lui è fissato con un overboard, se ne va sempre in giro con questo overboard, questo skate elettrico che lui chiama Scott e che sa guidare solo lui, non lo molla mai. Ma Delphi è diverso, perché i Me contro te non lo usano come un semplice oggetto di scena, lo fanno parlare, lo fanno comunicare, tipo Dodò dell'albero azzurro, cioè più come Pingu forse, perché parla tipo...
e poi loro ci mettono i sottotitoli. Ma a un certo punto Delphi sparisce, ragazzi, e si scopre che se n'è andato dalla sorella di Sophie, si è fatto questa sua nuova amica, e questo scatena la gelosia di lui, che accusa la ragazza, la sorella di lui, di avergli rapito Delphi. Quindi lui la chiama al telefono, si litigano per telefono, si dispera, c'è questa telefonata in pieno stile Io ti troverò, il film, e poco dopo addirittura lui riceve una foto di Delphi tenuto in ostaggio, perché tipo è stato rapito Delphi. Poi più avanti, molti episodi dopo, la sorella di Sophie, cioè si dirà che in realtà non lo aveva rapito la sorella di Sophie, lo aveva semplicemente poggiato da qualche parte e non lo aveva più trovato, però inizialmente in questa prima fase si diceva che fosse la sorella di Sophie ad avere proprio rapito Delphi, lo aveva sequestrato. Insomma, sta di fatto che per consolare lui, che ormai è devastato dalla scomparsa di Delphi, i Me contro te decidono di creare un mega cannone sparaschiuma. Da questo momento in poi il canale inizia a cambiare. Nasce la trama di fondo. Ogni episodio non è più un video a sé stante, ma diventa parte di una storia più grande. Cioè, comunque ogni episodio è di fatto autoconclusivo, nel senso che all'interno c'è una challenge, ma ci sono i personaggi, succedono cose, per cui rimani col fiato sospeso che tipo vuoi vedere la puntata successiva. Ecco, nella puntata successiva lui e Sophie sono in moto e a un certo punto si fermano e lui trova nel casco un biglietto misterioso. Il messaggio dice: se vuoi rivedere Delphi dovrai superare 5 prove. Accetti sì o no? Sophie, da persona intelligente, gli risponde no, è un giocattolo lui. Ma lui, con la passione drammatica di Alex Belli, invece dice no, io salverò il mio amico Delphi, e segna sì sul biglietto. Dopodiché rimette il biglietto nel casco e questo scompare per magia, e quindi anche la magia entra ufficialmente nei Me contro te. I bambini ovviamente, ragazzi, ipnotizzati da questa situazione, cioè proprio qua abbiamo livelli cinematografici degni di Kubrick. Nel video successivo lui e Sophie trovano un nuovo biglietto, è la prima prova da superare per rivedere Delphi. Il biglietto dice: fare uno zucchero filato gigante, supera la prova o addio Delphi. È esattamente a questo punto che lui e Sophie cominciano a sospettare che la sorella di Sophie non c'entri nulla con il rapimento di Delphi. No, il biglietto è firmato S, scritto proprio S, cioè in un primo momento magari si può pensare che sia la sorella di Sophie perché si chiama Serena, quindi S nel senso di Serena, no? È la sua iniziale, però poi piano piano si capirà che invece non è lei. Vabbè, insomma, ragazzi, devono fare lo zucchero filato gigante se vogliono rivedere Delphi. Non sapendo da dove iniziare per fare lo zucchero filato gigante, i Me contro te chiamano un amico, Vito lo zucchero filataio. Con il suo aiuto riescono a superare la prima prova, ma il dramma continua. Nella puntata successiva, mentre lui e Sophie coccolano il loro cane, trovano un altro biglietto nel suo collare. La seconda prova è veramente terribile: fare il bagno nello slime. Dite pure addio a Delphi. Firmato S. Lo fanno, ragazzi, cioè lo fanno veramente. Gonfiano una piscina piccola, gonfiabile, la riempiono di slime, cioè nel senso che fanno lo slime con colla, liquido per lenti a contatto eccetera, dentro la piscina, e ci si tuffano dentro. Che schifo! Poi, come se non bastasse, svuotano tutto lo slime direttamente sul giardino. Greta Thunberg probabilmente ha avuto un mancamento quel giorno, ma ne va della vita di Delphi. È un sacrificio che l'umanità è disposta a fare. Nel video successivo lui e Sophie trovano un altro biglietto incastrato nel tergicristalli dell'auto. Non è una multa, ma la terza prova: ricopri la piscina di carta d'alluminio e nuota sotto la carta. Sopravviverai? Muahahahaha. PS, devi scoprire la piscina grande, non quella cacatina gonfiabile. Lui e Sophie ricoprono la piscina con chili e chili di carta d'alluminio. Greta, fatti forza, alla vita di Delphi è appesa un filo. I due si tuffano, ma alla fine Sophie fallisce la prova. Vabbè, pazienza. Nell'episodio seguente lui trova un altro biglietto, questa volta lo trova sul tetto. Non chiedetevi cosa ci facesse sul tetto, gli esperti di psicologia infantile stanno ancora cercando di riprendersi dal montaggio veloce. Il biglietto dice: oggi mi sento buono, per la quarta prova dovrete tuffarvi in una piscina piena di palloncini d'acqua.
firmato signor S. Quindi non è la sorella di Sofì, è un maschio, un signor S, non una signora S. Ed ecco ragazzi il momento clou, il momento che fa la storia nel canale dei Me contro te. Compare ufficialmente il signor S, l'antagonista per eccellenza, il cattivo che perseguiterà i Me contro te per sempre. Chi è il signor S? Ancora qua non lo sappiamo, è un mistero. Però insomma ragazzi, è il 2017, inizia per S, propone sfide che inquinano, ce l'ha con 2 siciliani, possiamo tranquillamente ipotizzare che sia Salvini. Ovviamente per salvare Delphi lui e Sofì riempiono sta piscina con centinaia di palloncini d'acqua, un lavoro immane, ma ne vale la pena. Delphi è la priorità assoluta, non la sostenibilità, non la dignità, Delphi, l'amico. Cioè sono comunque valori ragazzi. Poi finalmente arriviamo alla quinta prova, lui e Sofì trovano l'altro biglietto contenente le istruzioni per la prova successiva in un giocattolo. Il messaggio dice: ultima prova, per la prova 5 dovrete attraversare la piscina grande, non la cacatina, senza bagnarvi. Sapete cosa succederà se non ci riuscirete? Semplice, addio Delphi, muahahahaha. S. Ora lui e Sofì costruiscono un ponte per farcela. Ve lo dicevo che il signor S è Salvini, ma il ponte crolla sotto i loro piedi, falliscono la sfida finale. L'episodio successivo si intitola Fine della storia e sembra proprio che sia la fine. Il video si apre con lui e Sofì che, vabbè, intanto hanno un attimino messo da parte il dramma di Delphi perché stanno festeggiando tutti contenti il raggiungimento di 1,5 milioni di iscritti su YouTube, quando a un certo punto trovano una scritta sulla lavagna, perché loro hanno questa lavagna, ragazzi, nella cameretta su cui scrivono sempre le sfide. È proprio parte del loro format questa lavagna. Comunque nel biglietto su questa lavagna c'è scritto game over. Lui capisce tutto. Hanno fallito ben 2 prove su 5. È finita, non rivedranno Delphi. E si dispera lui. A Sofì non frega un cazzo, ma lui è inconsolabile e alla fine, come ogni eroe che si rispetti, decide che non si arrenderà. Dice, qui lo cito testualmente perché ne vale la pena: non lo salveremo attraverso le prove di quel pazzo signor S, ma lo salveremo trovandolo. Lui e Sofì iniziano a raccogliere tutti gli indizi per ricostruire l'identità del misterioso signor S. Ecco cosa sanno: è maschio, infatti si firma signor, è pericoloso e onnipresente, sa sempre dove si trovano perché lascia sempre biglietti esattamente nei posti in cui si trovano loro, e infine i Me contro te intuiscono che le prove contengono degli indizi importanti perché la parola piscina nei biglietti, nelle lettere, compare per ben 3 volte, cioè ci sono 3 prove che coinvolgono una piscina. E quindi Sofì pensa: ci sarà un posto con 3 piscine dove c'è il signor S. E pensa anche: esiste un posto, una spiaggia in cui ci sono degli scogli nel mare disposti in un modo da sembrare che l'acqua sia divisa in 3 parti, quindi tipo 3 piscine. Nell'episodio successivo, intitolato Lo scontro finale col signor S, i due, lui e Sofì, si recano in questo posto. A occhio e croce, ragazzi, a me sembra la spiaggia di Altavilla, un posto che pensavo di conoscere solo io, ma a quanto pare lo conosce anche il signor S, oltre ai Me contro te. Lui e Sofì, armati di uno stura lavandino, si addentrano tra le fresche frasche alla ricerca del cattivo. Le inquadrature degne di Lost creano una tensione mentre si aggirano per i boschi che mette proprio una certa ansietta, e vanno trovando indizi bizzarri, per esempio un biglietto usato dal signor S per fare le prove di calligrafia, tipo per provare la sua firma prima di mandare loro i biglietti minacciosi, no? Alla fine i due trovano un capannone, ormai c'è buio, è notte, e dopo qualche peripezia riescono a entrare. Dentro il capannone il mistero si svela. Il signor S è Scoot. Scoot, l'overboard di lui, il giocattolo sempre presente ai suoi piedi. Scoot, geloso dell'attenzione che Delphi stava ricevendo, praticamente ha orchestrato tutto per vendicarsi, per riavere le attenzioni di lui. Cioè il grande cattivo è un overboard, ragazzi. Lo slime chiaramente deve emanare una qualche sostanza allucinogena perché se no non si spiega, però è geniale. Cioè a livello narrativo è pazzesco. L'overboard era il signor S, si chiama Scott, quindi comincia per S. Niente. I Me contro te alla fine tornano in auto con Delphi al sicuro, anche con Scott in braccio perché lui ci ha fatto pace, e se ne vanno, insomma chiudono le porte, chiudono il cioè
pensano di star chiudendo il capitolo di questa avventura, quando all'improvviso in auto trovano un altro biglietto. Questa volta dice: Scoot era solo una pedina, questo è solo l'inizio. E così i Me contro te gettano le basi per una nuova saga. Da qui in poi il Signor S diventerà parte integrante della trama di fondo dei Me contro te. Non sarà più solo un cattivo comparso così a caso per rapire Delphi. Il suo ruolo crescerà nel tempo, diventerà più complesso. Tra una challenge, un tutorial e un vlog, questo antagonista si paleserà in modi sempre più fantasiosi. Per esempio, nel periodo di Natale lui e Sophie riceveranno un biglietto da Babbo Natale stesso. Cioè al contrario, capito? Noi scriviamo le lettere a Babbo Natale scrive le lettere a lui e Sophie, per dire, no, quanti giocattoli hanno, che glieli regalano i brand. Vabbè, in realtà Babbo Natale scrive ai Me contro te perché vuole il loro aiuto, visto che a detta sua il Signor S lo ha rapito. A questo punto il canale dei Me contro te diventa quindi una macchina narrativa che procede, diciamo, per saghe. C'è la saga del rapimento di Delphi, la saga del rapimento di Babbo Natale. Ogni saga viene strutturata come un vero e proprio viaggio dell'eroe. Cos'è il viaggio dell'eroe? Lo spiego per chi non ha studiato lettere, perché ha fatto scelte migliori delle mie nella vita. Il viaggio dell'eroe è uno schema narrativo su cui si basano i miti, le storie, i film, quelli proprio fatti bene, no? Che li guardate e dite: ma è fatto bene questo film? Ecco, c'è lo schema dietro, cioè quello schema, il viaggio dell'eroe, che rende coinvolgente una trama, che ti fa restare incollato allo schermo o alle pagine di un libro e lo mantiene coerente. Lo schema del viaggio dell'eroe si suddivide in 3 grandi fasi: la partenza, le prove e il ritorno. Quindi fase 1, la partenza. L'eroe, che in questo caso sarebbe lui con Sophie trascinata a suo malgrado, vive la sua routine quotidiana quando improvvisamente qualcosa disturba il suo equilibrio. È sempre così nel viaggio dell'eroe, cioè tu sei lì che ti fai il tuo lavoro, ti vivi la tua vita, magari trovi tutto molto noioso, all'improvviso avviene un incidente, succede qualcosa per cui quel tuo equilibrio viene compromesso. È la cosiddetta chiamata all'avventura dell'eroe. Nel caso dei Me contro te la chiamata all'avventura arriva quando Delphi viene rapito e lui riceve l'invito a partecipare a 5 prove per salvarlo. Il suo mondo tranquillo viene improvvisamente sconvolto e deve decidere se accettare questa sfida. Ora ragazzi, nello schema del viaggio dell'eroe il protagonista all'inizio rifiuta, deve dire no, e infatti all'inizio lui e Sophie tentennano. Sophie in particolare dice: ma no dai lui, lascia stare, è solo un giocattolo, non ci imbarcheremo in questa cosa per un giocattolo. Ma alla fine l'eroe, nello schema del viaggio dell'eroe, accetta, ovviamente, altrimenti il film finirebbe dopo 5 minuti. Di solito l'avventura inizia con l'incontro di un mentore. Nei grandi film c'è il mentore che è tipo Gandalf, no? Qui il mentore potrebbe essere benissimo Vito lo zucchero filataio, che li aiuta a superare la prima prova. A questo punto si dice che l'eroe attraversa la prima soglia, cioè lascia il suo mondo ordinario e inizia l'avventura. Inizia la fase 2, cioè le prove. La parte centrale del viaggio dell'eroe sono le prove da superare, le difficoltà, gli ostacoli, le sfide. Possono essere di tanti tipi, cioè si può riadattare in vari modi questo schema. E nei Me contro te ci sono letteralmente delle prove da superare, tipo riempire piscine di slime, costruire uno zucchero filato gigante, attraversare la piscina senza bagnarsi, tipo le prove di Hercules, no? Ogni prova è sempre più difficile della precedente e alla fine si arriva alla prova finale, la grande prova, il confronto con il nemico. In questo caso il Signor S è il nemico con cui gli eroi si confrontano e si passa alla fase 3, il ritorno. L'eroe dovrebbe finalmente ritornare al suo mondo ordinario, ma scopre che la sfida finale non era la sfida finale, c'è un'altra sfida finale più grande e più difficile. Nei Me contro te scopriamo infatti che il Signor S non era veramente l'Overboard, non era veramente lui il cattivo, ma questi era solo una pedina e quindi la vera minaccia, il vero nemico da affrontare è ancora là fuori, pronto a orchestrare nuove cattiverie, nuovi ostacoli. Nel viaggio dell'eroe che si autoconclude, alla fine l'eroe la affronta questa nuova, vera, grande sfida e o torna al suo mondo ordinario con nuove consapevolezze, oppure in alcuni casi l'eroe capisce che non ci vuole tornare al mondo ordinario, che gli faceva schifo quell'equilibrio e crea un nuovo equilibrio. Nel caso dei Me contro te però la storia rimane aperta. Perché? Perché lui e Sophie si preparano il terreno per un'altra stagione. Ora io ve lo sto semplificando molto il viaggio dell'eroe ragazzi, ci sarebbero molte altre cose
componenti interessanti, però tutto questo per dire cosa? Che le trame dei me contro te, contro il signor S, ricalcano uno schema ben studiato, cioè non pensate che siccome fanno video scemi non ci sia dietro tutto un ragionamento creativo di due persone che si ingegnano per creare prodotti in cui sembra che facciano gli scemi. No, fare contenuti veramente scemi senza un ragionamento creativo dietro funziona per qualche mese. Si tratta dei fenomeni da baraccone, delle meteore che vanno virali qualche mese e poi la gente si stufa. Ma i me contro te tengono gli spettatori incollati per anni, per un decennio, ragazzi. Hanno superato il cambio generazionale, sono passati 10 anni e lui e Sophie continuano ad avere un pubblico vastissimo che li adora e che li conosce. Come fanno? Se li studiano i contenuti. Entrambi infatti a un certo punto si iscrivono alla facoltà di scienze della comunicazione. Lui lascia farmacia e passa a comunicazione e danno degli esami. Cioè comunque si iscrivono entrambi a un'università telematica perché vabbè ci sta, lavorano comunque tutto il giorno per creare contenuti ogni giorno. Non si laureano alla fine, credo che non si siano ancora laureati, hanno però dato degli esami. Ma secondo me qualcosina gli deve essere rimasta per forza, perché io vedo che nelle loro trame loro applicano proprio le tecniche narrative, quelle più famose per mantenere alta l'attenzione. Anche questa cosa dell'overboard, capito? È una pistola di Chekhov, quello che hai seminato nel corso della saga, della storia, ti torna utile alla fine per spiegare il finale, per sciogliere il finale. Ora, può essere pure che gli viene naturale, però, capito, a me sembrano un po' troppo strutturati i loro video per non avere un minimo di studio dietro. L'ingegno c'è, non è che fanno le cose così come capita. Loro dicono che vanno a braccio, nel senso creano un programma settimanale dei contenuti da pubblicare, creano diciamo una struttura, una specie di canovaccio in linea di massima di quello che deve succedere negli episodi e poi vanno a braccio, improvvisano le battute, quello che dicono. Non credo che improvvisino, non lo so, i colpi di scena. Questa prima saga dei me contro te, contro il signor S, cioè il rapimento di Delphi, si sviluppa, come abbiamo detto e ridetto, a partire dall'estate del 2017 e si conclude giusto in tempo, quindi per aprire le porte a un'avventura più invernale, cioè il rapimento di Babbo Natale. Fin qui ci siamo arrivati, ma qualcosa di strano accade a questo punto. Subito dopo Delphi, praticamente apre un nuovo canale YouTube che si chiama Il Signor S. A prima vista sembrerebbe uno spin-off ufficiale dei me contro te, ma spoiler, non è così. Questo canale non è ufficiale, è gestito da qualcun altro che non ha niente a che fare con lui e Sophie. Ora, ad oggi non esiste più questo canale. Quindi, per ricostruire la storia di questo canale vi ho chiesto una mano su Instagram e grazie al contributo di moltissimi di voi abbiamo raccolto pochissimo materiale. Cioè, in realtà, ragazzi, abbiamo una testimonianza chiave, una fonte preziosa proprio da fare invidia al New York Times. Si tratta di una ragazza che all'epoca dei fatti addirittura gestiva una fanpage dei me contro te e quindi ha seguito in diretta tutto il teatrino, minuto per minuto. Non tutti gli eroi indossano un mantello, oggi diciamo abbiamo un'eroina che aveva creato una fanpage dei me contro te. Questa eroina del giorno si chiama Eleonora. Grazie Eleonora, spero che i me contro te ti mettano il segui su Instagram. Tra l'altro è assurdo, ragazzi, ogni volta che porto la testimonianza di qualcuno, insomma, in un videogiornale, si chiama Eleonora. Nella Hate Passengers saga c'era Eleonora che faceva parte della Chiesa di Gesù Cristo dei Santi degli Ultimi Giorni. Cioè mi sembra tipo la maledizione delle Eleonore. Se ti chiami Eleonora prima o poi porterai il tuo contributo su questo canale. Cioè tu hai assistito a eventi straordinari e ancora non lo sai. Comunque, basandomi sulla preziosa testimonianza di Eleonora, che chiameremo Eleonora Fanpage per non fare confusione, e incrociando alla sua testimonianza dettagli di altre testimonianze inviatemi da voi, vi riporto cosa dovrebbe essere successo alla fine del 2017 intorno a questo canale di nome Signor S. Considerate che ci potrebbero essere degli errori perché comunque sono informazioni che si basano sulla memoria di chi mi ha portato la sua testimonianza e ovviamente sulla buona fede, nonché sulla mia capacità di comprensione del testo, ovviamente, cioè devo anche capirla la loro testimonianza. Il primo video del canale Signor S
S viene caricato a fine 2017, poco prima di Natale. Nei video vediamo due ragazzi seduti su un letto, ovvero loro, che affermano di essere gli aiutanti del signor S, cioè sarebbero praticamente i suoi scagnozzi. Questi due individui loschi si fanno chiamare solo con le loro iniziali, D ed E. Questo è coerente, ragazzi, perché il signor S stesso utilizza un iniziale come nome, appunto S. Nei loro primi video D ed E indossano felpe personalizzate con le loro iniziali. Ora, il fatto che si conoscano solo le loro iniziali dovrebbe essere confermato da un commento screenshottato da una di voi. Il commento dice: per me ha vinto l'aiutante D. Il tizio che si vede nel video, ragazzi, sarebbe proprio l'aiutante E. Sì, l'aiutante E. Aiutante del signor S, ovviamente. Ah, tra l'altro il signor S, qualcuno si ricorda di averlo proprio visto nei primissimi video di questo canale, cioè lui si sarebbe mostrato nei primi video, ma sempre di spalle, indossando una felpa nera con un cappuccio, seduto in mezzo ai due aiutanti, dando sempre appunto le spalle alla telecamera, perché lui è cattivo, quindi ti dà le spalle con grande maleducazione. Ora, nei video questi due aiutanti parlano delle cattiverie pianificate dal signor S contro lui e Sophie. Si vantano di odiare lui e Sophie e di volere aiutare il signor S a sconfiggerli. Una missione che portano avanti proprio con lo zelo di due stagisti che lavorano gratis per il diavolo e infatti dichiarano orgogliosamente di essere loro i veri autori delle lettere che arrivano ai me contro te. Avete presente, ragazzi, le lettere minatorie con scritte le istruzioni, con le prove da superare, firmate dal famigerato signor S? Ecco, a quanto pare il signor S non scriverebbe personalmente le lettere, perché lui è un cattivo di un certo livello, lui non si mette lì a sporcarsi le mani, lui affiderebbe il lavoro ai suoi segretari, gli aiutanti D ed E. Sarebbero loro a comporre queste minacce creative del tipo: fate uno zucchero filato gigante o addio Delphi. Sto canale signor S si presenta quindi come il dietro le quinte del male nell'universo dei me contro te, ma non è tutto. Ogni volta che lui e Sophie pubblicano un video in cui affrontano una sfida, il giorno dopo sul canale signor S appare un nuovo video in cui gli aiutanti D ed E mostrano come hanno preparato quelle sfide. E con questo, ragazzi, voglio dire che se i me contro te si recano in un posto, diciamo per esempio al mare di Altavilla, il giorno dopo gli aiutanti del signor S si recheranno nello stesso luogo e gireranno il loro video lì, mostrando il backstage, cioè mostrando la parte dei cattivi, diciamo. Eleonora Fanpage, la nostra testimone chiave, descrive la cosa così: riuscivano a replicare perfettamente il loro modo di fare e di parlare per attirare quanti più fan. I loro eventi combaciavano quasi tutti, era spaventoso. Tantissimi li seguirono proprio per questo, era tutto troppo accurato per essere falso. Sembrava proprio che fossero due attori che lavoravano con loro. Quindi, ragazzi, sembra tutto ufficiale. Sono in tanti a pensare che questi ragazzi si siano messi d'accordo con lui e Sophie, che collaborino insieme, anche perché i me contro te non dicono nulla inizialmente. Ora, basandomi sempre sulle vostre ricostruzioni, pare che a un certo punto gli aiutanti del signor S abbiano introdotto un colpo di scena. Avrebbero detto: oddio, ma noi siamo stati rapiti dal signor S, eravamo stati rapiti e non ricordiamo nulla di ciò che è accaduto prima. Boh, ragazzi, la trama si infittisce e il canale del falso signor S cresce a ritmi impressionanti, raccogliendo centinaia di migliaia di iscritti in pochissimo tempo. Perché? Perché la maggior parte degli iscritti sono bambini, sono fan dei me contro te, che non hanno la malizia di pensare che possa essere un canale non ufficiale. Per loro è semplicemente la continuazione delle avventure di lui e Sophie, ma lo penserebbe chiunque, non solo un bambino. Cioè, non solo i bambini non si accorgono che qualcosa non torna, ma addirittura vengono incitati dagli aiutanti stessi a iscriversi al canale, perché pare che loro dicessero: se volete bene ai me contro te iscrivetevi. Questo, ragazzi, lo riporta il canale POV, il podcast. Non so se è vero, ma se dovesse essere vero, certo è scorretto. Quale bambino non vuole bene ai me contro te? Cioè, quale bambino non cliccherebbe subito sul tasto iscriviti? Sta di fatto che il canale degli aiutanti del signor S cresce, è una vera e propria trappola per fan ingenui. È veramente un canale di super cattivi. Cioè, il signor S falso è decisamente più malefico del signor S vero. I me contro te a questo punto scoprono dell'esistenza di questo canale del signor S falso grazie a
dei loro fan e in particolare a un loro amico, perché a un certo punto una persona scrive a Sofì e lui: raga, ma siete voi a gestire questo canale? E gli manda questa persona il link e qui lui e Sofì ci rimangono. Ma in che senso? Ma che significa questa cosa? Rimangono un attimino spiazzati vedendo sti video. Cioè praticamente loro si trovano di fronte a una produzione parallela che sfrutta il nome del loro antagonista, del personaggio di loro invenzione. Non sanno assolutamente come comportarsi in una situazione del genere. Lui, preoccupato, decide di fare un appello in un loro video sul canale dei Me contro te e dice: ragazzi, questo è il nostro unico canale, non c'è nessun canale del signor S, noi non lo abbiamo mai visto il signor S. Se qualcuno vi dice ehi, questo è il canale del signor S, diffidate, non è nostro. Non esiste nessun canale secondario, noi gestiamo solo questo canale e non sappiamo che faccia abbia il signor S. Sentite. La storia del signor S la trovate solo ed esclusivamente su questo canale, Me contro te, perché il signor S è il cattivo dei Me contro te. Quindi tutto quello che trovate su altri canali su YouTube o in giro per internet è tutto falso. Inoltre vi volevamo ricordare che il signor S è un uomo di altri tempi, come vedete si scrive le lettere, e quindi non ha nessun canale YouTube, quindi se vedete su YouTube qualche canale di gente che si finge lui, sono degli impostori. Ora, per i Me contro te la questione del falso canale del signor S non è solo un fastidio, è un vero e proprio danno. Loro, come abbiamo visto, seguono un'etica precisa, seguono una filosofia più o meno condivisibile su cui basano la creazione dei loro contenuti. Da lì vengono tante cose, viene anche la fiducia che i genitori ripongono in loro, viene la fiducia che i brand ripongono in loro. Lui e Sofì infatti a questo punto sanno bene, come vi dicevo, che il loro pubblico è fatto soprattutto da bambini e famiglie, sanno che si tratta di un target sensibile che richiede particolare attenzione ai messaggi, al modo di comunicare, cioè ovviamente tutti i canali richiedono una certa attenzione e una certa responsabilità, però capite che quando parli proprio ai bambini ogni parola, ogni gesto, ogni tuo comportamento deve essere ancora più calibrato, perché hai una responsabilità enorme. Cioè il bambino che ti guarda può imitarti, puoi influenzare l'adulto che un giorno diventerà, capite il peso? Ora, questo canale del signor S che arriva e si spaccia per una parte del loro universo è una minaccia per il brand dei Me contro te, perché lui e Sofì non hanno il minimo controllo su quello che pubblica questo canale. Se il canale del signor S a un certo punto pubblicasse un contenuto inappropriato, un contenuto offensivo o comunque contrario ai valori che i Me contro te difendono da anni nei loro video, chi ne pagherebbe le conseguenze? Cioè ovviamente innanzitutto i bambini, ma anche lui e Sofì, perché tutti penserebbero, come già pensano, che il canale sia parte del loro progetto. Se sto signor S arriva a farsi schiffiare, valli a convincere i genitori poi che voi non avete niente a che fare con loro, a danno fatto, cioè a scandalo fatto sembrerà che lui e Sofì vogliano solo lavarsene le mani. E quindi lui fa questo video per mettere in guardia i giovani fan, ma molti sono troppo piccoli per capire e non funziona. Gli aiutanti del signor S non si fermano, continuano a pubblicare video a ritmo serrato. Come se non bastasse, questi due aiutanti a questo punto rincarano la dose innovando la trama. Iniziano a simulare una fuga disperata dal signor S che li vuole rapire. Nei loro video li vediamo scappare, li vediamo nascondersi e li vediamo che cercano di liberarsi da questo cattivo che dà il nome tra l'altro al canale, anche se i protagonisti vanno diventando loro, però il canale è signor S. Ma a un certo punto il canale signor S supera ogni limite, la situazione diventa veramente inquietante quando un giorno i due aiutanti pubblicano un video in cui dicono: il nostro gatto bianco è stato inviato in missione per spiare lui. E cosa fanno? Inquadrano quella che sembrerebbe proprio essere, ragazzi, la casa di lui. Inquadrano il tetto in particolare, dove c'è effettivamente un gatto bianco che gironzola, sarà tipo il gatto, il classico gatto di quartiere. Quindi praticamente, ragazzi, sti due avrebbero visto sto gatto randagio girare sul tetto di lui. Loro erano appostati sotto casa di lui e Sofì e
avrebbero detto: dai, facciamoci un content su sta cosa del gatto, diciamo che il gatto lo abbiamo mandato noi per spiare lui. Tutto bene, cioè non vedo assolutamente nessun motivo per chiamare la polizia. Ora, se questa cosa che mi viene riportata è vera, ragazzi, questa cosa che sono andati sotto casa dei Me contro te e hanno pure ripreso la loro abitazione, e io penso che lo sia, perché Sofì recentemente ha fatto riferimento a una volta in cui insieme si sarebbero presentati sotto casa loro. Questa cosa è scioccante, cioè non è un gioco, inquadrare qualcuno è inquietante, è un'invasione dello spazio personale. Io spero seriamente che il gatto abbia sporto denuncia, ma anche inquadrare la casa di qualcuno, dico, è un atto inquietante, soprattutto se la posti poi sul tuo canale YouTube in cui fai credere che lavorate insieme. Cioè, a me al posto di lui e Sofì sarebbe venuto da chiedermi: ma questi fino a che punto sono disposti a spingersi ancora per fare visualizzazioni? E quindi Me contro te si rivolgono a un avvocato, dopodiché incentivati dal proprio avvocato controllano il canale Signor S e gli scrivono: sentite, aiutanti di sto cavolo, se non la fate immediatamente finita con questa pagliacciata e se non fate sparire i video del Signor S fake nel giro di pochi giorni, prenderemo provvedimenti legali. Gli aiutanti, che nel frattempo avevano appena postato sui social delle foto in cui si mostravano prigionieri del Signor S che li aveva catturati, sono costretti a fermarsi a questo punto con questo progetto del Signor S. Il 28 gennaio 2018 gli aiutanti di ed è pubblicano il loro ultimo video in qualità di aiutanti. Questo è uno screen condiviso di recente dai Me contro te. Il titolo del loro ultimo video in qualità di aiutanti lo leggiamo in modo incompleto. Il Signor S ha deciso di... Per fortuna però abbiamo i ricordi della nostra Eleonora fanpage. Lei si ricorda che il titolo completo fosse qualcosa tipo: il Signor S ha deciso di lasciarci liberi. Avrebbero infatti annunciato in questo video la scarcerazione definitiva degli aiutanti. Siamo finalmente liberi del Signor S e ci lascerà in pace. Adesso sì che possiamo fare altri contenuti a nostro piacere. A parte che è ironico che abbiano dovuto fare un video in cui vengono scarcerati per non finire incarcerati, perché Sofì minacciava di denunciarli. Questo video raggiunge, come vediamo nello screenshot, la posizione 33 nelle tendenze di YouTube, e solo 2 giorni dopo il canale Signor S cambierà nome in D'Insieme, con la D e la E maiuscole a richiamare le iniziali degli aiutanti D ed E. I due cambiano inoltre l'immagine del profilo, impostandone una che ritrae loro, perché mi ricordo che avevano un'immagine del profilo tipo con il Signor S, se la memoria non mi inganna, e cancellano dal canale tutti i video pubblicati fino a quel momento appunto sul canale Signor S. Il 30 gennaio 2018 il profilo è tornato vergine e i D'Insieme pubblicano il primo video della loro nuova era, disegni challenge, 30 secondi un disegno. In questo video gli ex aiutanti spiegano di avere deciso di cambiare nome al canale su richiesta dei fan. Cioè, su richiesta dei fan, ragazzi, non perché glielo abbia richiesto lui, cioè Sofì, minacciandoli di fare loro il sedere in tribunale. No, gliel'hanno chiesto i fan. Non contenti, gli ex aiutanti dicono: i fan ci hanno chiesto anche di cambiare l'immagine del profilo per metterne una che ci rappresenti meglio, quella in cui ci vediamo noi in faccia. Spiegano infine di avere scritto il nome D'Insieme perché rappresenta loro due e i loro iscritti, cioè si trovano al centro di questa loro unione. Da una parte D, dall'altra E, che abbracciano questa parola insieme. Che paraculat. Sarebbe quindi solo una coincidenza che il nome scelto da loro, D'Insieme, sia l'esatto opposto dei Me contro te, no? Loro hanno Me contro te, loro hanno le loro iniziali D ed E, al centro Insieme. Questa sarà la prima coincidenza di una lunga serie di coincidenze, ragazzi, preparatevi. Infatti, a proposito, devo bere. Per me il nome è copiato, poi capirete, ragazzi, perché ovviamente se fosse solo questo, vabbè, non ci faremmo neanche caso, però fa parte di uno schema, come vedremo. Infatti anche i colori distintivi del loro nuovo canale sembrano essere gli stessi dei Me contro te: giallo, rosa e azzurro, ma in tonalità più tenui, più lavate, ragazzi, tipo le cose tarocche. Anche qui devo bere per i colori.
Id Insieme iniziano a pubblicare contenuti che ricordano molto il format dei Me contro te. Sfide, challenge, vlog e ricalcano anche il modo di parlare, replicano i titoli dei loro video, replicano le loro copertine. Sembra che seguano appunto uno schema, cioè sembra che Id Insieme cerchino di rifare il percorso dei Me contro te su YouTube in ordine. Infatti, se ci fate caso, il loro primo video è una challenge basata sul disegno, un po' come il primo video di lui e Sophie, che era la Maze Runner Challenge, in cui dovevano disegnare a turno un labirinto. Il canale di Insieme ovviamente esplode in poco tempo. I due hanno già moltissimi iscritti raccolti a nome del signor S e la maggior parte di questi iscritti sono fan di chi? Dei Me contro te! Quindi nel momento in cui questi due replicano il loro format, ovviamente i bambini che già sono iscritti al canale si ritrovano quei video sulla home e li adorano. Two is meglio che one, ho ben 2 canali dei Me contro te da seguire, incredibili. Ora, Id Insieme, come possiamo ancora vedere nella descrizione del loro canale, si vantano di essere il record italiano di iscritti nel minor tempo. In pochi mesi, infatti, il canale avrebbe raggiunto i 50.000 iscritti. C'è però una cosa che non mi torna a livello di date, ragazzi. Si sta dicendo che loro abbiano rinominato il canale del signor S in Me contro te e che quindi siano partiti già con tantissimi iscritti. Persino Sophie lo ha detto di recente. Ma il canale attuale dei Insieme risulta creato il 6 gennaio 2018 e il primo video con il nuovo format risale al 30 gennaio 2018, quindi pochi giorni dopo la creazione del canale. Questo cosa mi fa pensare? Che non abbiano solo rinominato il canale del signor S, ma che abbiano aperto un canale nuovo di zecca. Non che migliori la loro posizione, secondo me, cioè comunque non possiamo veramente parlare di ricominciare da zero, perché non è che fossero degli sconosciuti prima, erano già volti familiari per i fan dei Me contro te, bambini che fino a pochi giorni prima li avevano visti recitare la parte degli aiutanti del signor S, quindi nel momento in cui questi bambini li vedevano in un altro canale, li riconoscevano e si iscrivevano in massa. Non hanno comunque ricominciato da zero, hanno solo traslocato al massimo, tanto che in questo commento che dice la challenge l'ha vinta l'aiutante D, credo proprio che si trovi sotto uno dei primi video di questo nuovo canale. Poi può essere pure che tutta la questione del canale di nome signor S si sia articolata in un mese, cioè magari questo canale è nato il 6 gennaio 2018 e ha passato un mese serrato in cui ogni giorno ha pubblicato un video fingendosi tipo il signor S, fingendosi parte dell'universo dei Me contro te. Non lo so, c'è quindi questa piccola incoerenza. Ora, in ogni caso, anche se il canale fosse nuovo, comunque Id Insieme cercherebbero ancora di farsi trovare proprio dai fan dei Me contro te. E come? Usando i tag. I tag su YouTube sono parole chiave che gli utenti possono cercare nella barra di ricerca per farsi spuntare i loro video. Cioè, ad esempio, se carichi una ricetta di torta al cioccolato, dovresti usare come tag per questo video torta al cioccolato, torta, ricetta torta facile, dessert al cioccolato, come fare una torta, eccetera eccetera. Quindi appunto sono quelle parole, quelle frasi che gli utenti alla ricerca di quel contenuto lì cercheranno nella barra di ricerca e gli spunterà il tuo video. Ora, i tag aumentano anche la possibilità che il tuo video compaia tra i contenuti consigliati accanto ad altri video con tag simili. Attenzione! Perché ora gli spettatori, cioè voi, in teoria non potete vedere i tag nostri, cioè dei video. Cioè, ad esempio, voi non potete sapere quali tag io abbia usato per questo video, ma noi creator sappiamo come fare per vedere i tag degli altri, cioè abbiamo degli strumentopoli misteriosi che ce li rivelano. Andiamo quindi a vedere che tag usano Id Insieme quando creano questi loro nuovi video in cui non sono più gli aiutanti del signor S. Nel loro secondo video, Id Insieme si presentano con questo titolo: vi sveliamo il nostro vero nome. Momento epico, ragazzi, scopriamo finalmente il nome di questi due che finora conosciamo solo con le loro iniziali, D ed E. Ma attenzione, tra i tag del video troviamo cose tipo signor S,
Signor S canale, gli aiutanti del signor S, vero nome degli aiutanti e solo alla fine, meno importante degli altri, quindi d'insieme. Quindi della serie non siamo più gli aiutanti, ma se ci cercate su YouTube come aiutanti del signor S ci trovate lo stesso. Ora ragazzi, nel video Dee ed E rivelano finalmente i loro veri nomi, Eric e Dominique. Ci sono anche loro di Palermo, il dissing dei Me contro te è tutto palermitano, ricordatevelo quando dovrete scegliere dove andare in vacanza. Quest'anno beach party al mare di Altavilla. Ma ragazzi, il vero capolavoro dei D'Insieme sta nel loro tentativo palese, secondo me proprio evidente fino a essere imbarazzante, di imitare i Me contro te. Sin da questi primi video si percepisce tantissimo, sempre secondo me si intende che cerchino di replicare il tono di voce dei Me contro te, cioè tipo replicano la loro cadenza, la cadenza di Sophie soprattutto, ma è forzatissima, il risultato è molto forzato, si nota proprio che non sono spontanei. Ovviamente i D'Insieme girano i video dove nella loro cameretta e dietro di loro piazzano un cartellone verde che ricorda un po', secondo me, la famosa lavagna dei Me contro te, quella su cui lui e Sophie scrivono le sfide del giorno. Non contenti, ci mettono anche una lavagna vera e propria. Mi chiedo se per illuminarsi non abbiano shippato un neon da un tutto €1. Vabbè, il terzo video del loro canale è la 7 Seconds Challenge. Vi ricorda qualcosa? Sì, è proprio uno dei primissimi video dei Me contro te. Un video che aveva fatto così tanto successo da essere replicato dai Me contro te per l'anniversario del canale, tipo per 2 anni di fila. E infine non può mancare lo slime. Il loro quarto video infatti è "Facciamo il fluffy slime per la prima volta", e da qui parte ufficialmente l'uso dello slime anche nei loro contenuti. Dopodiché i D'Insieme fanno anche un bel video Q&A dal titolo "Siete fidanzati? #fuck d'insieme". E no, fuck d'insieme non è un'esclamazione, cara Sofia. Questo titolo è identico al "Siete fidanzati? #me fuck te", che è ancora peggio come suona rispetto al fuck d'insieme. Questo video dei Me contro te risale a ben 4 anni prima che lo facessero i D'Insieme. Il format è lo stesso, cioè rispondere alle domande dei fan. Ovviamente è un format che creano molti altri youtuber, il fuck, che ricordo all'algoritmo di YouTube non essere una parolaccia, però capito, metti proprio giusto quella domanda come titolo, è seguito dall'hashtag. Tra l'altro nella descrizione sotto questo video dei D'Insieme notiamo che si definiscono ancora come gli aiutanti. Infatti scrivono nella descrizione "gli aiutanti dopo aver ricevuto tantissime vostre domande. Finalmente rispondiamo a tutti". Ora, gli aiutanti di chi, ragazzi? Di chi? Del signor S, ovviamente, e infatti troviamo ancora nei tag "aiutanti signor S". Ma fatevi aiutare voi! Da qui i D'Insieme passeranno in rassegna tutte le prime challenge andate più virali dei Me contro te. La palloncino challenge, video pubblicato esattamente 3 anni prima dei Me contro te. La pizza challenge, un altro format ripreso sempre dai primissimi video di lui e Sophie. Insomma, sembra che i due, Eric e Dominique, si siano fatti un giretto nella playlist dei primissimi video dei Me contro te pensando: ok, se ha funzionato per loro, questo stesso percorso funzionerà anche per noi. E indovinate un po', funziona. Ora qualcuno di voi potrebbe dire però alla fine Iris le challenge quelle sono, le replicano molti canali, mica le fanno solo i Me contro te, cioè non è mica detto che perché facevano quelle challenge stavano copiando i Me contro te. E questo è vero, cioè le challenge si basano proprio sul concetto che la faccio io sul mio canale, poi la propongono gli altri sul loro canale e vediamo, diciamo, chi di noi la fa meglio, chi diventa il king di quella challenge. Non c'è il brevetto, il copyright sulle challenge, ma è altrettanto vero che questa argomentazione traballa un po' se guardiamo lo schema. Cioè Eric e Dominique non scelgono le challenge che vanno di moda nel 2018, non è che la 7 Second Challenge o la palloncini challenge siano in trend nel 2018, capito? Erano in trend, in tendenza tanti anni prima sul web, quando le facevano i Me contro te, e guarda caso i D'Insieme le riesumano. E quali challenge non più in tendenza vanno a riesumare? Quelle che avevano fatto i Me
Me Contro Te all'inizio del loro canale e che avevano racimolato più visualizzazioni in rigoroso ordine di pubblicazione. Quindi giustamente ragazzi io me lo chiedo, dopo quante coincidenze è lecito sollevare dei dubbi che i d'insieme stiano plagiando i Me Contro Te? Cioè capite che non è la cosa singola il problema, non è che abbiano preso una cosa caratteristica del canale dei Me Contro Te facendo la propria, è un pattern, c'è uno schema che si ripete, è quello che ti fa capire che qualcuno non stia semplicemente traendo ispirazione, ma cercando di rifare il tuo canale già esistente. È ovvio ragazzi che se apro un canale in cui parlo di attualità politica non sto automaticamente plagiando Breaking Italy, ma se mi metto uno sfondo di legno con il nome del mio canale scritto sopra in blu, magari fatto con lo stesso font di Breaking Italy, e quando apro i video dico hey, proseguendo a parlare con una cadenza che cerca di scimmiottare l'accento sardo, beh ragazzi io non lo so se lo chiamerei esattamente un omaggio, sicuramente Breaking Italy non lo definirebbe un omaggio da parte mia, soprattutto se poi quando mi domandano se mi ispiri a lui io lo nego. Quindi questa differenza secondo me è importante, trarre ispirazione da un altro canale significa prendere un'idea, una cosa vaga che ti piace di un canale e reinterpretarla nel tuo stile, aggiungendoci qualcosa di tuo. Giusto? Copiare invece è proprio replicare l'identità di un altro canale, in questo caso un'identità che non ti appartiene, prendendo tutte le cose che rendono quel singolo canale caratteristico, o quasi tutte, e facendole tue, sperando che nessuno se ne accorga, o peggio sperando che un giorno l'originale venga scambiato per la tua imitazione. Ecco, e secondo me questo è quello che hanno fatto un po' i d'insieme. Ripeto, mia opinione, quello che percepisco io, spero che un giorno ci diano anche loro la loro versione, però questo è quello che sembra che abbiano fatto all'inizio del loro canale. Io lo vedo lo schema, ma non perché sono particolarmente sagace, ragazzi, questi due youtuber avevano letteralmente creato il canale del signor S, attirando i fan dei Me Contro Te. Sono arrivati a farsi minacciare di denuncia dai Me Contro Te, ma non è che poi l'hanno finita e basta con questo circo, no, hanno continuato, hanno aperto un nuovo canale nel quale ok non c'era più il signor S, ma hanno cercato ancora di farsi trovare dai fan dei Me Contro Te usando tag come aiutanti signor S, ma hanno pure replicato le challenge di lui e Sofì, hanno messo titoli uguali ad alcuni titoli dei video di lui e Sofì, tentano di replicare anche la cadenza delle loro frasi, il modo in cui loro parlano. Cioè, ma secondo voi non basta tutto questo per parlare di furto di proprietà intellettuale? No? Non vi basta? Allora sedetevi, perché ve ne do un'altra di situazione che potrebbe farvi cambiare idea. Vediamo che cosa ne pensate. L'1 maggio 2018 Eric e Dominique, ormai noti come d'insieme, decidono di fare un bel vlog al mare. Mentre Eric e Dominique sono lì, al mare, notano una bottiglia sulla spiaggia. Dentro la bottiglia trovano una lettera, un biglietto, e qui comincia l'ennesima coincidenza. La lettera dice, andiamola a leggere: mia amata, sono dovuto partire, lo sai che non potevo più rimanere. Prima di andare ho conservato per te delle cose molto preziose. Le troverai lì dove c'è luce la notte per non perdersi nel mare. Per sempre tuo, Principino. Eric e Dominique impazziscono, decidono che devono assolutamente trovare questo tesoro e se lo devono prendere. Cosa vi ricorda, ragazzi? Per caso vi ricorda i Me Contro Te che trovano i biglietti con le prove da superare? Solo che lui e Sofì nella loro prima avventura lottavano per salvare un loro amico, cioè il povero Delphi. Qua invece Eric e Dominique sono motivati dall'avarizia, capito? Vogliono appropriarsi del tesoro di qualcun altro. Cioè il tesoro sarebbe, ragazzi, dell'amata del principe. Questo già dice tutto, cioè parla dei valori personali. Seguiamo gli indizi lasciati dagli altri e rubiamo il loro tesoro. Ha senso, ha assolutamente senso a livello metaforico. Ciao ragazzi, sono la Iris del futuro. Intervengo perché ho trovato qualcosa di utile, cioè dei commenti sotto questo video dei d'insieme. Questi commenti ci fanno capire quanto effettivamente alcune persone, soprattutto bambini, perché secondo me non lo sappiamo con certezza, però dal modo in cui sono scritti alcuni commenti io dedurrei che si possa trattare potenzialmente di bambini. Ecco, questi commenti rivelano che alcuni bambini non si rendessero conto del fatto che non fossero davvero gli aiutanti del signor S e che pensassero
che fosse un progetto correlato ai Me contro te. Commento numero 1: ma la scrittura del signor S non è quella. Risponde qualcuno di più sveglio, magari di più grande, ma non è il signor S. Altro commento: provate ad andare avanti così salveremo tutti gli youtuber dalle grinfie del signor S. Vabbè, id insieme, quindi che cosa devono fare? Indovinate, ragazzi, devono risolvere l'indovinello per trovare il tesoro e così inizia la loro saga. In ogni video trovano una lettera contenente un indizio. Sta lettera è sempre scritta da questo misterioso principino per la sua amata e video dopo video, indizio dopo indizio, Eric e Dominique si avvicineranno al tesoro sempre di più, fino a quando il 6 maggio 2018 non arriverà il colpo di scena. Si recheranno dov'è che dovrebbe esserci questo fatidico tesoro, ma lì ci troveranno un biglietto che dirà: non esiste nessun tesoro, il vero tesoro è stato vivere queste avventure con i Dinsiemini, che sarebbero i fan dei Dinsieme. E qui sto rivalutando il nome Trote per la fanbase. Quindi non c'è nessun tesoro, ragazzi, non c'è nessun principino, era tutta una messa in scena, ma architettata da chi? Cioè, chi era l'autore delle lettere contenenti gli indizi, se non era il principino? Nell'episodio seguente uno sconosciuto li chiamerà al telefono e si presenterà come l'autore delle lettere, quello che si fingeva il principino. Eric e Dominique ascolteranno la voce di questo sconosciuto e la voce gli suonerà familiare, ma non riusciranno a capire di chi si tratti. Poi nell'episodio seguente lo capiranno, avranno l'illuminazione: è il fratello di Eric. Quindi Eric non riconosceva la voce di suo fratello. Vabbè, il fratello verrà invitato nel video e lì dirà a Eric e Dominique: eh sì raga, ero io il principino, l'ho fatto perché mi andava, mi sono divertito, vi ho preso in giro, basta, non ci pensiamo più. Fine. Il fratello se ne andrà e non lo vedremo mai più. Credo che proprio non si accederà mai più a tutta questa roba che lui ha combinato. Però dico, tutto bene il fratello di Eric, perché ha un evidente bisogno di attenzioni, cioè per fare una cosa del genere, caccia al tesoro finta, biglietti finti nel mare, biglietti nel faro, cioè non ce l'ha un lavoro, degli amici, qualcuno gli parli, non lasciatelo solo, toglietegli i lacci dalle scarpe. E così, ragazzi, si chiude la prima trama con un Deus ex machina, cioè questo fratello che scende dal cielo giusto per dare una spiegazione al dramma del tesoro e poi scompare per sempre nell'oblio. Vi ricorda qualcosa? Anche questo? Non lo so, magari i Me contro te, che all'inizio pensavano che ad aver rapito Delphi fosse stata la sorella di Sophie, e come lo capivano, infatti parlando al telefono con lei, ci litigavano al telefono, però poi, se vi ricordate, lui e Sophie avevano improvvisamente cambiato trama, cambiato versione senza preoccuparsi troppo della coerenza narrativa, cioè a un certo punto avevano detto no, non è stata la sorella di Sophie, lei non c'entra niente, e quindi si era introdotto un nuovo cattivo, un cattivo vero, il signor S. Ecco, una svolta simile avviene anche nella trama dei Dinsieme. A un certo punto, infatti, non è più, come vi dicevo, il fratello di Eric a perseguitarli, ma c'è un cambio di trama. E cosa succede a questo punto? Nell'episodio del 17 giugno 2019, Eric e Dominique trovano una valigetta sotterrata nel giardino. Dentro ci sono delle lettere e una pendrive misteriosa c'è anche. Ora aprono le lettere, le leggono e una di esse è firmata Dottor Scienziato. Giusto. S, con la S, ormai vedo copie ovunque. Qualche episodio dopo i due decidono finalmente di accedere alla pendrive e vedere cosa ci sia dentro, insomma di inserirla in un PC per aprirne le cartelle. Dominique in realtà non lo vorrebbe fare perché vorrebbe rispettare la privacy del dottor Scienziato, però Eric insiste, lui vuole farsi i fatti del dottor Scienziato e alla fine accedono alla pendrive. Il primo file si chiama istruzioni, il secondo si chiama componente X. Aprono il file istruzioni e al che sullo schermo compare questa to-do list. Configurazione programma, avvio procedura, seleziona intera umanità, inserisci file componente X nel programma, avvia nuovo ordine. Quindi questo dottor Scienziato vuole creare il nuovo ordine mondiale. C'è il villain dei Dinsieme, sono tipo gli illuminati. Eric e Dominique decidono di aprire a questo punto l'altro file, ovvero quello denominato componente X, ma viene richiesta una password. Ovviamente non la sanno la password, sbagliano la password e il sistema gli dà un messaggio di errore. Errore fatale, vuoi informare il capo? Ovviamente i Dinsieme cliccano no perché non vogliono
vogliono mettersi nei casini, ma il sistema dice ah no, vabbè, io nel dubbio invio lo stesso il segnale. Cioè sto allarme praticamente fa un po' di testa sua, li trolla, livelli di sicurezza informatica elevatissimi, scatta un allarme, suoni apocalittici, tensione, suspense, e a questo punto il dottor scienziato li videochiama. Cioè si mostra, oddio, si mostra un parolone, perché comunque indossa una maschera, questa maschera minimalista con il logo dei D'Insieme. Cioè è strano da parte di un cattivo che vuole creare un nuovo ordine mondiale avere in testa il logo di un canale per bambini, ma dico, magari ha figli il dottor scienziato e si è un attimo dovuto arrangiare con quello che ha trovato per fare sta videochiamata. A me piace vederla così. Signore e signori, ecco quello che diventerà il villain dei D'Insieme. Si presenta come il dottor Genio e ben presto rivelerà ai D'Insieme il suo piano malefico: trasformare l'intera umanità in robot. Ma non è tutto, leggendo la descrizione del video scopriamo che il dottor Genio ha anche un canale YouTube tutto suo. Sì ragazzi, avete capito bene, i D'Insieme creano il canale al dottor Genio. Ho un déjà vu. Si stanno copiando da soli. Cioè hanno preso l'idea del canale Signoresse e la stanno riciclando, riadattandola diciamo al proprio format, al proprio canale. Dico, almeno stavolta il personaggio è di loro e non è di altri. Però dov'è la creatività? Veramente abbiamo solo copie e copie delle copie. Vabbè, i D'Insieme costruiscono il loro universo narrativo con questo nuovo cattivo e parallelamente continuano a sfornare altri video con le challenge oppure altri video vlog. Ben presto proprio questo cattivo comincerà a comparire anche durante le loro challenge. Eppure, stando a quello che racconteranno i Me contro te, quando ai D'Insieme verrà chiesto ragazzi, ma voi vi ispirate ai Me contro te, loro avrebbero risposto di no. Anzi, avrebbero proprio detto non li conosciamo, non sappiamo chi siano. Cioè, tipo Mariah Carey con Jennifer Lopez. Addirittura lui e Sophie racconteranno di avere incontrato, cioè praticamente diranno: una volta abbiamo incontrato dei nostri amici che fanno pure gli youtuber, gli abbiamo raccontato questa storia dei D'Insieme e loro ci hanno detto ah ma noi una volta li abbiamo incontrati e gli abbiamo chiesto ma voi vi ispirate tantissimo ai Me contro te. Ma loro avrebbero detto, questi amici a lui e Sophie, loro ci hanno risposto no, per cortesia non mi parlate di questi, non mi dite che somigliamo a questi qua perché noi non li sopportiamo. E così a un certo punto i Me contro te decidono di fare una cosa evocativa di questa situazione. Il 17 gennaio 2020 esce nelle sale il film La vendetta del Signoresse. E di cosa parla? Di un concorso. Lui e Sophie partecipano al Like Award, ma il Signoresse giustamente li rapisce, li imprigiona nel suo laboratorio sotterraneo e in ultimo li clona e li sostituisce con dei cloni cattivi. Dei cloni, ragazzi, attenzione! Questi cloni di lui e Sophie vengono rilasciati, diciamo, nel mondo reale e lì si vanno a fingere lui e Sophie. Così, tipo Avril Lavigne. E praticamente sti cloni, per sembrare più realistici, realizzano video sullo slime, il tutto con l'obiettivo di conquistare il mondo, perché naturalmente questo fanno i cloni malvagi, no? Lo slime. Ora, quando esce questo film al cinema, ovviamente i Me contro te lo promuovono su YouTube. E come lo promuovono? Pubblicando un video sul loro canale dal titolo Il Signoresse ha rapito i Me contro te. E poi pubblicano un secondo video. Qualche giorno dopo, infatti il 30 gennaio 2020, i Me contro te pubblicano questo video qui, una intervista doppia stile Le Iene. Da una parte ci sono lui e Sophie, dall'altra parte vengono intervistati i cloni. Questa cosa dei cloni, ragazzi, è metafora, come hanno recentemente spiegato, del loro problemino con i D'Insieme. Cioè loro si sono ispirati a un problema che in quel momento stavano vivendo effettivamente nella realtà. C'erano due persone che si comportavano come se fossero i loro cloni per appropriarsi del loro successo, per sostituirsi a loro. Una metafora che definirei sofisticata. Ma i D'Insieme gli clonano l'idea dei cloni. Infatti il 30 gennaio 2020 esce pure sul canale dei D'Insieme questo video qui.
Alla fine di questo video si vede ciò: una donna bionda seduta di spalle che è no, non è il clone di Avril Lavigne. Eric torna a casa, si trova in casa questa sconosciuta bionda che somiglia in modo inquietante alla sua ragazza Dominique e le chiede: ma tu chi saresti esattamente? E la bionda gli risponde: io mi chiamo Isabella e sono la gemella cattiva di Dominique. Ah, che poi ragazzi, oddio, cattiva, cioè si scoprirà che più che altro è antipatica, non è che è cattiva, è tipo una mean girl, una bulletta, ma non è che è lì per distruggere l'umanità. Vabbè, comunque poi Dominique torna a casa e niente, questa gemella non c'è più. E quindi Eric dice: ma dov'è? C'era Isabella, la tua gemella? Scusami, Dominique, ma domanda, tu per caso hai una gemella e non me l'hai mai detto? Ma Dominique gli risponde: no, ma quando mai? Ma che dici? Eric non le crede. No, io l'ho vista, io ho visto la tua gemella, l'ho conosciuta, e caccia fuori la macchina della verità. Sottopone la sua ragazza alla macchina della verità. Ebbene, la macchina della verità dice che Dominique è sincera, non ha una sorella gemella. Ma allora, chi è Isabella? Cioè, Eric inizia a considerare l'idea di avere le allucinazioni quando, vabbè, alla fine, ragazzi, ve la faccio breve, si scopre che Dominique praticamente si trasforma in Isabella, la sua gemella bionda, è cattiva ogni volta che si spruzza il profumo, perché è un profumo creato dal dottor Geniu che quando lo inali ti fa mutare il DNA. Tra l'altro all'inizio Dominique non ci crede che ogni volta che lei si spruzza il profumo si trasforma, no? Perché lei non si ricorda dei momenti in cui è Isabella, ha tipo delle amnesie. Quindi Eric, per dimostrarglielo, prepara un registro, tipo quelli delle presenze a scuola, no? E la costringe a firmare ogni tot di minuti, tipo ogni mezz'ora, per certificare che sia sempre lei e non il suo alter ego cattivo. Ma a un certo punto Dominique va a vedere sto registro e si accorge che alcune delle firme non sono sue, cioè per diverse volte, per diverse mezz'ore, diciamo, ha firmato una certa Isabella. Cioè, vedete che thriller psicologico. A momenti Dominique tira fuori una trottola e la fa girare. Insomma, scoperto l'inganno del profumo, Eric distrugge la boccetta, Isabella scompare e vissero tutti felici e contenti. Finché qualche video dopo Eric si trasforma in Romeo, il suo gemello cattivo ossigenato. Cioè, di base cioè, una cosa fondamentale di questa boccetta è che quando te la spruzzi diventi ariano. Quindi praticamente Eric aveva mentito, capito? Non lo aveva distrutto il profumo, sto profumo ricompare e così in qualche modo appunto si trasforma nel suo gemello cattivo e si arriva a un punto in cui i gemelli cattivi, Romeo e Isabella, prendono il sopravvento perché ci sono loro ma non Eric e Dominique. Quindi abbiamo questo momento drammatico in cui Romeo e Isabella si alleano con il dottor Geniu, il villain dei D'insieme, perché loro sono cattivelli, no? A un certo punto però i D'insieme rinsaviscono un attimo dal profumo, perché se non sbaglio questo profumo aveva tipo una durata temporanea, e riescono a fare usare al dottor Geniu il suo stesso profumo su di sé, cioè glielo fanno spruzzare. Risultato, il DNA del dottor Geniu si modifica e si trasforma nel dottor Timothy, che infatti invece di avere il vestito nero ce l'ha bianco, perché appunto, come vi dicevo, questo profumo tende a sbiancare, è tipo a base di candeggina, ti fai i capelli biondi, i tuoi vestiti diventano chiari. Ora però c'è un po' un inghippo, perché siccome il dottor Geniu è già cattivo, allora il suo gemello è buono, cioè magari non è proprio Gerry Scotti, capito? Però comunque con lui si può ragionare. Insomma, il dottor Timothy prende e si impossessa del laboratorio del dottor Geniu, prende il controllo dei suoi piani e a un certo punto il dottor Timothy si innamora della gemella cattiva di Dominique, Isabella. Quindi abbiamo pure questa storia d'amore che decisamente non ci meritavamo. Quindi che cosa fa a questo punto il dottor Timothy? Vuole Isabella, ma Isabella è Dominique, cioè quindi pensa: ok, devo fare un esperimento scientifico per trasformare Dominique permanentemente in Isabella. Quindi lui fa questo esperimento che però fallisce miseramente, fallisce così tanto miseramente che ha un effetto collaterale molto utile. I gemelli cattivi
si sdoppiano, diventano degli individui a sé stanti e quindi praticamente di fatto diventano dei cloni dei d'insieme. Da qui in poi, ragazzi, Eric e Dominique avranno questa trama in cui i loro gemelli cattivi sono molto protagonisti, cioè spuntano spesso nei loro video, e addirittura nel febbraio 2021 vedremo sul canale dei d'insieme l'intervista a doppia, Eric da una parte, il gemello dall'altra, poi un altro video con Dominique da una parte e la gemella dall'altra, stile Le Iene. Un format, devo dire, molto molto simile all'intervista a doppia con i cloni che lui e Sofia avevano fatto un anno prima. Io non ho parole, ragazzi, cioè ci vuole coraggio per clonare l'idea dei cloni e annacquarla così quando è una palesissima frecciatina. Però vabbè, ovviamente anche questa potrebbe essere una coincidenza, tutto è possibile, ragazzi. È possibile che nello stesso mese in cui lui e Sophie hanno avuto l'idea dei cloni, hanno fatto il film sui cloni e i video con i loro cloni cattivi, anche Eric e Dominique, ripeto, nello stesso mese si sono messi, cioè hanno avuto l'idea, gli è venuta l'idea, guarda caso, di creare i gemelli cattivi, quindi delle persone uguali, identiche a loro, però in versione cattiva. Tra l'altro Eric e Dominique faranno anche l'intervista doppia tra loro due, cioè proprio tra Eric e Dominique senza gemelli cattivi, esattamente come in questo video avevano fatto in Me contro te molti anni prima. Stesso sfondo addirittura, e se guardiamo bene Dominique ha i capelli messi così, esattamente come Sophie. Ripeto, io adesso magari vedo copiette ovunque, vedo scopiazzamenti ovunque, però veramente almeno una di queste non può essere una coincidenza, giusto? Cioè, tutte queste coincidenze, boh, veramente le vie del Signore delle coincidenze sono infinite. E infatti non finiscono qui le coincidenze. Il 22 luglio 2019 sul canale dei Me contro te c'è un nuovo colpo di scena. Sophie diventa una sirena, non per scelta ma per colpa del malvagio signor S. Tutto inizia con un pesciolino rosso che praticamente appare improvvisamente in una boccia misteriosa a casa di lui e Sophie. Ma non è una boccia e basta, cioè sulla boccia c'è inciso un simbolo. Sophie lo osserva, questo simbolo, e dice: oh, è un 5, che carino. Ma lui capisce subito che non è un 5, lui ormai paranoico a livelli estremi dice: no, questo non è un 5, Sophie, è una S, è la firma del signor S. Sophie però minimizza e dice: ma no, figurati se è la S del signor S, ma perché il signor S ci dovrebbe lasciare un pesciolino, questo è palesemente un 5. Quindi in ultima istanza lei ribattezza questo pesciolino 5 perché sulla boccia c'era il 5, che in inglese si dice 5. I Me contro te ti insegnano anche l'inglese, meglio di Magic English. Quindi insomma scopriamo che la capacità di sopravvivenza di Sophie è pari a quella di un panda. Lei non so come non capisce che sto pesce gliel'ha mandato il signor S. Cioè, Five a un certo punto sparisce, e chi l'avrà mai rapito? Chi sarà mai stato? Potrebbe essere stato il gatto bianco che c'era sul tetto? No, è stato il signor S, che in realtà non l'ha rapito, ragazzi, ha fatto di peggio. Lui e Sophie come sempre infatti trovano una lettera, e la lettera recita: quello sulla boccia non era un 5 ma una S. Il vostro amato pesciolino era una mia invenzione. Volete sapere dove si trova adesso? Il pesciolino rosso è in te, cara Sophie. Piano piano si impossesserà del tuo corpo. Riuscirete a salvarvi anche questa volta? Firmato signor S. Cioè, non so se avete capito, ragazzi, il pesciolino 5 è dentro Sophie. Io non so se farmi delle domande o evitare. Nel video successivo succede l'imponderabile. Sophie si fa un bagno nella vasca da bagno e le spunta una coda da sirena. Sophie si ritrova bloccata, non riesce a uscire dalla vasca, passa 20 minuti nel tentativo di farlo e alla fine per fortuna si asciuga la coda e si trasforma di nuovo in umana, cioè le spuntano di nuovo le gambe. Ora Sophie decide di non dire niente a lui, decide che nasconderà, custodirà questo segreto di essere una sirena, e questa cosa le diventa un espediente per fare delle challenge. Per esempio la challenge Dico solo bugie per 24 ore, in cui Sophie usa il fatto di non dover dire di essere una sirena come espediente per fare questa sfida in cui deve mentire continuamente a lui. Ovviamente Sophie, ragazzi, non può toccare l'acqua, altrimenti si trasforma. Chi ha visto diciamo H2O conosce la letteratura delle sirene, e quindi la
vediamo fare cose goffe, come passargli una carraffa con i guanti, oppure uscire un ombrello gigante sebbene sia estate. Nel video successivo lui propone a Sophie di fare la Anguria Challenge, ma facendo questa challenge Sophie si bagna inavvertitamente, al che scappa, si rifugia in bagno, insomma, però a un certo punto si vede costretta a confessare a lui il suo segreto. Gli dice: lui, sono una sirena. A questo punto il signor S decide di aiutarli. E come li aiuta? Li manda in una nuova casa, non una casa qualunque, ma una villetta con piscina. Se questo è il livello di cattiveria del signor S, per favore mandate un signor S nella mia vita. Cioè, ragazzi, li ha mandati in una villa con piscina, ha trasformato Sophie in una sirena. Non capisco di cosa si lamentino, francamente. Scusate il victim blaming. Da qui parte la solita avventura. Ad ogni episodio lui e Sophie trovano una nuova lettera firmata dal signor S contenente le istruzioni per superare una prova. Ogni prova è una scusa per fare una nuova challenge, ma nell'episodio del 17 agosto 2019 la situazione si fa drammatica. La coda di Sophie diventa nera, le fa male, cioè come se avesse dei lividi. A questo punto il signor S manda una nuova lettera, una più crudele del solito. Infatti dice, questa lettera: siccome mi diverte tanto vedervi sforzare, vi voglio dare un'ultima possibilità. Domani vi sottoporrò alla prova 6. Poi vabbè, praticamente li avvisa che puta caso non supereranno la prova 6, Sophie rimarrà una sirena per sempre. E credo che sia una minaccia. Lui e Sophie scoprono quale sarà questa fatidica prova finale. Trovano 3 scatole vicino alla piscina e un biglietto che dice: non scegliete la scatola sbagliata, ma la carciofina sirenetta non dovrà mai cadere in acqua. Se succedesse rimarrebbe sirena a vita. Come sono crudele, muahaha, firmato signor S. Tra parentesi, tutti i biglietti del signor S finiscono con la risata malefica, muahaha. Questa cosa mi spezza. Praticamente la prova consiste nel nascondersi a turno nelle scatole. L'altro dovrà spingerne una in acqua, facendo attenzione a non scegliere quella sbagliata, perché se lui spingerà per sbaglio la scatola con dentro Sophie in piscina, lei si bagnerà ovviamente e rimarrà quindi per sempre una sirena. I due vincono, ma ovviamente, ragazzi, non finisce qui. Lui ha la maglietta bagnata e quindi nel momento in cui abbraccia Sophie, lei si bagna e si trasforma di nuovo in una sirena. Quindi niente, in realtà la sfida è fallita. Nel video successivo Sophie si butta in piscina per recuperare un forziere, lo aprono e al suo interno ci trovano una pozione magica, oltre che un biglietto da parte del signor S. La pozione, spiega il biglietto, servirà per fare tornare Sophie umana. Sophie la beve e finalmente guarisce dalla sua sirenaggine. Quindi ragazzi, tutto è bene quello che finisce bene. 2 anni dopo, sul canale dei D'Insieme comparirà questo video. Dominique è diventata una sirena per colpa del dottor Timothy. E come? Cioè, come? Partiamo dal principio della storia. Eric e Dominique sono in una villetta con piscina, quando a un certo punto spuntano delle bottiglie di succo di frutta hawaiano, gentilmente offerte dal dottor Ginyu che passava di lì. Ora, a un certo punto arriva Isabella, la gemella cattiva di Dominique, che ovviamente prende il succo di frutta e se lo beve, perché è cattiva, quindi lei ovviamente beve il succo di frutta lasciato lì da un uomo losco, cioè lei, essendo cattiva, ragazzi, non teme il GHB. Dopo aver bevuto, Isabella prende ed entra in piscina per andarsi a rilassare. Cioè non avrei niente da ridire se non fosse che praticamente lei entra vestita in piscina con tutti i jeans, c'è i calzini e si mette là, ah sì, facciamoci un bagno rilassante. Quindi appunto qualcosa nel succo di frutta c'era, secondo me. Vabbè, Isabella si rilassa e poi scompare, si dissolve nel nulla, cioè scompare con questo effetto speciale degno della Marvel, e quindi Eric e Dominique devono ritrovare Isabella. Insomma, qualche episodio dopo arriva un pacco per loro due. Dominique, ragazzi, lo apre e ci trova dentro una coda da sirena e un biglietto del dottor Timothy, il quale le scrive: ho capito che a nuotare sei pessima, quindi eccoti una coda, indossala subito e allenati. Praticamente siccome il dottor Timothy è innamorato di Isabella, no? Allora li vuole aiutare a trovarla, cioè io capisco così. Quindi Dominique non è che diventa propriamente una sirena come il titolo promette, no, lei indossa questa coda fake davanti alla telecamera, ma questo non significa essere una sirena, questa è appropriazione culturale delle sirene, nulla di personale comunque. Oh no, devo andare.
Ok, adesso lo sapete, io sono una sirena, lo so, è sconvolgente, ma in quanto sirena di acqua me ne intendo. Ragazzi, se c'è un modo per restare idratati senza rinunciare al gusto è con Airwrap. Questa borraccia non è una borraccia qualunque, cioè praticamente voi la riempite con l'acqua, ci inserite il po' dall'aroma che preferite, che può essere limone, anguria, ciliegia, Coca-Cola, tè, cioè esistono tutti i gusti tranne il pesce, per fortuna. E puff, ragazzi, quando berrete vi sembrerà di stare sorseggiando una bibita saporita, ma sarà solo un'illusione, c'è tutta una farsa, è una copia del sapore, è un plagio del sapore, perché è solo acqua, senza coloranti, senza schifezze, senza quegli zuccheri aggiunti che io non posso assumere perché sono un pesce di acqua salata, cioè sono una sirena di mare io. Siamo a gennaio, ragazzi, gennaio è il mese delle promesse, lo so che vi siete promessi di andare in palestra, leggere di più, mangiare più sano. Però lo sapete qual è una cosa veramente semplice che potete fare sin da subito per iniziare una vita più sana? Bere più acqua. Fatelo con Airwrap. Istruzioni per l'uso: inquadrate questo codice QR o cliccate il link che c'è giù nell'info box, usate il codice IRISRESET scritto tutto attaccato e avrete uno sconto del 10%, ma attenzione perché sarà valido fino al 31 gennaio, quindi sbrigatevi. L'acqua è importante, lo dicono tutti, ma con Airwrap è più buona, fidatevi di una sirena. Quindi dicevamo la storia della sirena. Questa trama dei d'insieme mi ricorda assai la trama inventata dai Me contro te. Dico, ovviamente può essere anche una coincidenza, cioè può capitare di avere idee simili. Però quello che dico io è: ma sempre, così spesso? Cioè, ma siete telepaticamente collegati? Tra l'altro a un certo punto c'è il video del dottor Timothy che si palesa come voce fuori campo nella villetta con piscina di Dominique e Eric, e dice a Dominique che si deve fingere incinta mentre nuota. In quale kink rientra questa cosa? Cioè, che perversione è? Comunque Dominique Sirena sul canale dei D'insieme come trama tornerà 2 anni dopo, quindi nel 2023, quando berrà un tè che il dottor Timothy le aveva inquinato con una pozione, quindi lei si trasformerà in una sirena, stavolta una sirena vera. E comunque hanno fatto anche i D'insieme la non spingere la scatola sbagliata in piscina challenge. Questa è la loro copertina, questa invece era la copertina dei Me contro te. Guardate tipo l'ombra della persona rannicchiata scatola, è identica, oppure le stesse X usate come adesivi. Ripeto, ragazzi, io ormai vedo copie ovunque, è diventato un riflesso automatico per me. Cioè io vedo Eric e Dominique che fanno cose e penso: ah, guarda, stanno facendo un'altra citazione dei Me contro te, e non capisco se ormai mi sono fissata io. Cioè io mi chiedo se non sto perdendo il contatto con la realtà, perché è questo poi l'effetto che fa lo scopiazzamento, secondo me. Chi l'ha vissuto lo sa. Ti viene da chiederti: ma sono fissata io o qualcosa non cioè, o sono fissati loro? Perché è ovvio che alcune cose negli anni possano essere un caso, può capitare, ma quali? Come fai a sapere quali? Cioè, comunque sai di avere a che fare con delle persone capaci di copiare, quindi il dubbio ti viene sempre, è inevitabile. Cioè, tipo, io percepisco il plagio persino nella proposta di matrimonio, perché sì, ragazzi, 3 anni fa lui ha fatto a Sophie la proposta di matrimonio, una proposta di matrimonio molto commovente. Lui ha portato Sophie in una location fiabesca, c'erano le frasi di una loro canzone appese in giro, e alla fine le ha chiesto di sposarlo. Tutto filmato e caricato su YouTube. Dopodiché cosa succede? Che 3 anni dopo, quindi comunque vabbè, il range di tempo è ampio, 3 anni dopo Eric e Dominique vanno in vacanza alle Maldive e Eric filma dietro le quinte della sua proposta di matrimonio a Dominique per farci un contenuto per YouTube. Coincidenze? Sì, probabilmente in questo caso sì, perché penso che sposarsi per copiare l'altra coppia sia esagerato per tutti, persino per i D'insieme. C'è da dire che appunto a distanza di 3 anni i Me contro te ancora non si sono sposati perché dicono di non avere il tempo, quindi secondo me i D'insieme sono in difficoltà perché non sanno a chi ispirarsi per sto matrimonio, cioè si ritroveranno a dover prendere ispirazione dal matrimonio, non lo so, di Diletta Leotta. Ma i Me contro te hanno mai reagito a queste presunte scopiazzature? Sì, ragazzi, l'anno scorso Sofia ha pubblicato su TikTok questo video scrivendo: quando vedo chi copia, seguito dal meme del bambino che ha i conati di vomito. Non fai i nomi, ma indovinate chi ha la coda di paglia? Non io, perché la mia modestamente è una coda di pesce. Dominique invece poco dopo pubblica questo TikTok usando la stessa musichetta del TikTok di Sophie
è lo stesso meme del bambino che ha i conati di vomito, ma scrivendo quando vedo certi TikTok. Quindi sembra una risposta a Sophie, cioè o si è sentita chiamata in causa e quindi le sta appunto rispondendo, oppure le ha copiato il meme, cioè dobbiamo aprirci anche a questa possibilità. Ora, mentre su YouTube negli anni succede tutto quello che abbiamo appena visto, i Me contro te conquistano il mondo anche fuori da YouTube, ragazzi, riempendo i negozi e svuotando i portafogli dei genitori italiani, perché praticamente a un certo punto i prodotti firmati Me contro te invadono le librerie, i negozi di giocattoli, le sale cinematografiche, cioè se ne escono con un merchandising da fare sembrare quello della Disney una bancarella. Tutto inizia nel 2018 con il loro primo libro, ma attenzione perché non è un libro e basta, è un fantalibro. Occhio ragazzi a non scambiarli con i libri normali, perché anche i D'Insieme pubblicano un libro che non è Fanta, è Pepsi. Lui e Sophie iniziano a sfornare i libri con la stessa velocità con cui producono gli slime, uno dietro l'altro, cioè stampano libri come se fossero giornaletti, e così fanno anche i D'Insieme. Ma ragazzi, concentriamoci un attimo sulla grafica, osserviamo bene i colori, guardate e memorizzate, perché questa copertina con loro fatti così a cartone animato verrà riproposta dai D'Insieme. Anche un loro libro è fatto così con loro a cartone animato. Ora, dopo aver invaso le librerie, lui e Sophie, quindi Me contro te, invadono, come vi dicevo, pure i negozi di giocattoli. Arriva lo slime dei Me contro te, cioè c'è stato questo periodo, io mi ricordo, in cui tutto era dei Me contro te. C'era appunto lo slime dei Me contro te, lo zaino dei Me contro te, l'astuccio dei Me contro te, le borracce dei Me contro te, le tazze dei Me contro te, il monopattino dei Me contro te. Cioè mancava solo la moneta dei Me contro te, praticamente esisteva un'economia parallela per i Me contro te, il PIL dei Me contro te veniva calcolato a parte. Voi pensate un oggetto, sicuramente c'era dei Me contro te, tanto che i due a un certo punto creano pure un negozio ufficiale online, lo store dei Me contro te, anche perché giustamente c'erano anche le cose contraffatte. E alla fine arriva anche la cosa grossa, arriva il primo film dei Me contro te, quello sui cloni di cui parlavamo poc'anzi. La vendetta del signor S non sarà l'unico film dei Me contro te, perché l'anno successivo, nel 2021, uscirà il secondo film dei Me contro te, Il mistero della scuola incantata, dove compariranno altri cattivi oltre al signor S, cioè altri personaggi che entreranno a fare parte del loro universo. Ora, nel 2022 uscirà il loro terzo film e nel 2023 i Me contro te decideranno che un film all'anno è poco, quindi ne faranno uscire 2 all'anno, uno all'inizio e uno alla fine. Così hanno fatto anche quest'anno. Anche i D'Insieme parallelamente propongono i loro prodotti brandizzati, lo zaino dei dei D'Insieme, l'album di figurine dei D'Insieme, e addirittura nel 2023 uscirà il film dei D'Insieme al cinema, ovvero Il viaggio leggendario, basato sul loro omonimo romanzo. Attualmente i D'Insieme contano oltre 2 milioni di iscritti, un traguardo impressionante. Certo, si potrebbe obiettare che questo successo sia stato raggiunto con strategie, diciamo, discutibili, però dai, diamogli anche il beneficio del dubbio, nel senso, erano molto giovani quando scopiazzavano i Me contro te, cioè o meglio quando hanno iniziato con il canale del signor S. Magari oggi si sono redenti, magari sono cresciuti, hanno maturato il loro stile, quindi domanda, l'hanno fatto? Beh, mettiamola così ragazzi, loro hanno un grande pregio che è la coerenza. Vi mostro alcune cose recenti che stanno circolando sui D'Insieme e che fanno sospettare che la risposta sia no. Prendiamo per esempio questo video dei Me contro te. Titolo: Mangiamo solo cibo più aspro versus piccante del mondo. Realizzato all'inizio di quest'anno, quindi il 14 febbraio 2024. 3 mesi dopo i D'Insieme hanno pubblicato lo stesso video. È vero che comunque questa challenge magari in quei mesi poteva essere un trend riproposto da vari canali. Come vi dicevo, le challenge girano su YouTube e un po' i canali che fanno le challenge se le passano, ma infatti a essere sospetto non è tanto l'argomento del video dei D'Insieme quanto la copertina, perché è letteralmente identica a quella del video dei Me contro te, cioè stesso layout, stessi colori, uno a cui esce il fumo dalle orecchie e l'altro che invece fa la boccuccia verde a culo di gallina.
cartolina. Mi sembra che si siano messi l'immagine dei Me contro te accanto e che l'abbiano replicata in modo millimetrico. Ma non finisce qui. Il 29 novembre di quest'anno, ragazzi, i Me contro te hanno postato su Instagram questa serie di foto. Sono loro sotto l'aurora boreale, il fenomeno naturale che tutti sogniamo di vedere almeno una volta nella vita. Un post più che altro romantico, suggestivo. La descrizione dice: abbiamo realizzato un sogno, l'aurora boreale è apparsa sopra di noi in Lapponia. Tutto molto bello, se non fosse per quello che succede il giorno dopo. Esattamente 24 ore dopo, il 30 novembre, indovinate chi pubblica cosa su Instagram? Id Insieme. Anche loro sotto l'aurora boreale. La descrizione dice: ieri sera appena atterrati in Lapponia e troviamo subito l'aurora boreale. Che spettacolo e che fortuna! Ma soprattutto che ossessione! Cioè, anche la sequenza di foto è identica a quella di lui e Sophie. Ma che è? Praticamente c'è una foto di coppia insieme, la foto di un bacio, una foto di lei e una foto di lui. A questo punto ci sarebbero le carte in regola per richiedere un ordine restrittivo, ma ragazzi, attenzione, perché c'è un dettaglio che fa la differenza. Ebbene, anche Chiara Ferragni il 30 novembre, quindi lo stesso giorno dei d'insieme, ha pubblicato su Instagram una foto di lei sotto l'aurora boreale della Lapponia e i Me contro te le hanno pure commentato il post scrivendole magia. Quindi praticamente, ragazzi, la Lapponia non si sa come, non si sa perché, era affollatissima il 30 novembre, c'era tipo una festa di paese. Magari d'insieme non erano lì perché c'erano andati i Me contro te, magari le agenzie avevano organizzato, come si chiama, tour operator, una cosa del genere, cioè un viaggio di gruppo con gli influencer, uno di quegli eventi che non sono poi così terribili, o magari le igloo erano in offerta su Booking. Di sicuro a questo punto io mi sento di scartare l'ipotesi più estrema, cioè lo stalking. Non penso veramente, ragazzi, che i d'insieme, vedendo il post dei Me contro te sotto l'aurora boreale, abbiano detto: oh no, dobbiamo fare subito i biglietti, presto, andiamo in Lapponia e ci andiamo stasera. Ma intanto è proprio poco dopo questa cosa che i Me contro te decidono di mettere fine a questa pagliacciata, per citare la stessa Sophie. Diventano cattivissimi. Non hanno soltanto copiato Sofia e lui, hanno copiato anche il signoressa. Io farei così. Sta per uscire nelle sale il loro nuovo film, Cattivissimi a Natale, quando prendono una decisione che farà la storia: aprire un nuovo canale su YouTube, ma stavolta non per bambini. Stavolta lui e Sophie puntano a quelli che li seguivano nel lontano 2014, quando tutto è cominciato e quando questi ragazzi che li seguivano avevano circa 10 anni, ma ora sono cresciuti, avranno almeno 20 anni, ormai si saranno stufati degli slime, ormai quello che gli interessa è il drama, il gossip. Nasce così il Me con te podcast, un progetto in cui vedremo un lui e una Sophie più adulti. Il primo episodio spaccherà internet. Per la prima volta lui e Sophie parleranno di tutto quello che hanno vissuto in questi anni, di tutto quello che hanno sopportato in questi anni. Inizia ufficialmente una nuova saga dei Me contro te, in cui i villain saranno i cloni del signor S, ma questa volta quelli veri. Il titolo del primo video podcast di lui e Sophie è I Me contro te di Wish. Già dal titolo direi che non si respira un'aria di diplomazia. È chiaro sin dall'inizio che questo video non sarà una chiacchierata leggera, ma una dichiarazione di guerra. La copertina è già passivo-aggressiva, lui e Sophie che fanno delle facce seccate mentre indicano sullo sfondo una coppia di ragazzi che hanno il volto censurato, quindi non vediamo chi siano. Sotto leggiamo la scritta copioni. Se non avete capito chi siano questi copioni, tranquilli, perché benché lui e Sophie non diranno mai nel corso del podcast di quale canale parlino per non dargli visibilità, nei tag YouTube invece lo scriveranno e come. Uno dei tag infatti è d'insieme. Lui e Sophie dicono di volersi togliere con questo video qualche sassolino dalla scarpa. A quanto pare nella scarpa avevano una cava di marmo, cioè Stonehenge. Il succo del discorso qual è? Dicono lui e Sophie: raga, siamo stati copiati, ma noi in modo normale. Cioè, tanti canali ci hanno copiato dopo il nostro successo, tanti canali fanno ad oggi i nostri stessi contenuti, usano i nostri colori, si rifanno al nostro stile, e qua si riferiscono, ragazzi, sicuro a Ninna e Matti. Sono sicura, anche perché Ninna e Matti li troviamo pure loro tra i tag del video. Ma, dicono lui e Sophie, tra i tanti imitatori uno si è distinto per la sua scorrettezza, cioè i d'insieme. Ripeto, non fanno il nome, ma ormai lo sappiamo che sono
sono loro, perché insomma poi come vedremo quelli là risponderanno e ci sarà un botta e risposta. Quindi dicono lui e Sofì: questo canale ci ha copiato tutto, ci ha copiato pure il signor S. Sofì, ragazzi, è agguerritissima, dice loro ci copiano tutto, ci copiano i contenuti, i viaggi, i capelli, il modo in cui parliamo, al che lui si triggera, soprattutto appena lei nomina i capelli e dice oddio sì, i capelli, quello si fa, cioè riferendosi a Eric, si fa i capelli come i miei. Che è vero, ragazzi, lui sfoggia questa cresta alla Johnny Bravo, che è un'acconciatura poco comune, oserei dire improbabile, ed Eric guarda caso usa lo stesso identico look. Addirittura, a detta di lui e Sofì, la gente li confonderebbe certe volte con i d'insieme, cioè ci sarebbero persone che li scambiano, tipo i fan certe volte li incontrano per strada e gli dicono ho visto la vostra locandina, ho visto che sarete al centro commerciale, e loro al che devono rispondere no, veramente quelli non siamo noi. Quindi disagio, anche perché dice Sofì, se lo fanno con noi lo fanno anche con loro, a loro li scambiano per noi probabilmente. Ma la ciliegina sulla torta, ragazzi, arriva quando lui e Sofì sganciano la seguente bomba: i d'insieme avrebbero dichiarato di non conoscerli. È solo che loro, in un'intervista, non so se ti ricordi, hanno detto io non ci conoscono, ma non è stata soltanto in quell'intervista, l'hanno detto più volte. Loro dicono che non hanno idea di chi siamo. Che è assurdo, cioè sono diventati famosi replicando tutto ciò che hanno fatto i Me contro te. Si erano inizialmente fatti conoscere come gli aiutanti del signor S e ora dicono non li conosciamo. Però, ragazzi, c'è da dire che noi non l'abbiamo trovata questa cosa, cioè non abbiamo trovato tutti quanti nessuna intervista in cui i d'insieme dicono no, non li conosciamo. Mi è pure venuto il dubbio che lo avessero detto in qualche video su YouTube, magari in qualche FAQ. Mi sembra sempre di dire una parolaccia quando dico sta cosa, tipo il domanda e risposta, ecco. Mi era venuto questo dubbio perché effettivamente molti commenti sotto i contenuti, soprattutto i primi contenuti dei d'insieme, contenevano domande del tipo che ne pensate dei Me contro te, conoscete i Me contro te, quindi ho detto sicuro avranno risposto a qualche domanda del genere e avranno detto ma no, non li conosciamo. Però credo di aver guardato tutti i video domande e risposte che ci sono sul canale dei d'insieme e niente, non ho trovato niente del genere. Vabbè, alla fine lui e Sofì concludono dicendo ma almeno ci vogliono bene questi due, cioè gli abbiamo cambiato la vita, si sono arricchiti grazie alle nostre idee, spero che almeno ci vogliano bene. Noi alla fine ad oggi siamo soddisfatti delle nostre vite, li perdoneremmo pure, insomma vabbè, si capisce, ragazzi, che vogliano concludere la puntata in modo positivo, dando un messaggio positivo. Infatti dicono ai loro fan mi raccomando, per favore, non andate a scrivergli commenti negativi, non ditegli cose brutte, lo scopo non è questo. Ok, fine della prima puntata. Tra l'altro, dopo questo episodio ho letto su TikTok commenti tipo che mi stai a dire che il canale del signor S non era fatto dai Me contro te? Cioè, per dire cosa? Che ci sono persone che da 7 anni vivono tranquille, convinte di aver eseguito uno spin-off ufficiale dei Me contro te quando guardavano i video del signor S, degli aiutanti del signor S. Cioè, sto dissing ha rovinato l'infanzia a un sacco di gente, trauma collettivo, stiamo mandando un'intera generazione in analisi. Ma attenzione, perché qualche giorno dopo i Me contro te pubblicheranno un secondo video sull'argomento dal titolo Abbiamo infiammato internet, e qui Sofì sgancerà altre 3 bombe. Vi riporto le sue testuali parole. Se ti dicessi che questi youtuber non sono nati a caso, ma sono frutto di un manager che li ha fatti mettere insieme per essere la nostra copia. Tu l'hai conosciuto, questo manager una volta è venuto a dirti piacere e complimenti. E lui al che, ragazzi, le risponde sì, noi conosciamo questo manager, gestisce anche altre persone che ci copiano. E poi prosegue Sofì: tante persone mi hanno scritto in privato dicendo che sono state contattate da lui e che lui gli ha chiesto di fare video stile Me contro te perché sono quelli che vanno per la maggiore. Addirittura ragazzi single che non avevano una fidanzata sono stati obbligati da lui a trovarne una per fare video fingendo che fossero fidanzati. Cioè esisterebbe, ragazzi, un manager che mette insieme delle coppie e le istruisce a plagiare i Me contro te. Cioè fa fidanzare 2 persone e gli dice dovete fare i Me contro te perché per ora vanno bene, quindi faremo un sacco di soldi. Praticamente un Tinder misto al collocamento. Ti trova la fidanzata e il lavoro. Ma non è che sto manager è Ice Boy pure qua, giusto? Il tour della Trote House!
Il video dei Me contro te fa esplodere internet, raccoglie centinaia di migliaia di visualizzazioni in pochissimo tempo, diventa virale, entra in tendenza. Ma sapete qual è la cosa più interessante? Che tutti, o comunque moltissime persone, capiscono immediatamente di chi stiano parlando lui e Sophie, senza che abbiano fatto i nomi. Questo secondo me, ragazzi, la dice lunga, perché secondo me se dici c'è qualcuno che mi copia e non fai il nome, ma tutti capiscono di chi stai parlando, nonostante esistano decine di canali simili al tuo e non uno solo, qualcosa vorrà anche dire. E insomma, a questo punto lui e Sophie pubblicano un TikTok che dice: quando infiammi internet con un video. Come vedete indossano degli occhiali da sole e sfoggiano un'aria da veri boss. Ora, questi occhiali da sole diverranno noti come gli occhiali del dissing e un giorno verranno conservati nello stesso museo che custodisce il revenge dress di Lady Diana, l'ombrello di Britney Spears e il martello di Miley Cyrus. I d'insieme si sentono chiamati in causa e rispondono con questo TikTok, in cui però mancano secondo me completamente il punto. Analisi del TikTok dei d'insieme. I due, Eric e Dominique, iniziano dicendo: sì, lo abbiamo visto quel video, ce lo state chiedendo tutti, lo abbiamo visto, quello in cui in copertina c'è la nostra foto, cioè assurdo, la nostra foto sulla copertina dei Me contro te, il multiverso esiste. E continuano dicendo: ma loro, i Me contro te, accusano noi di avere usato i loro nomi 7 anni fa per fare visualizzazioni, mentre loro usano le nostre facce oggi per fare visualizzazioni. Tutto per cosa? Per promuovere il film. Quindi assistiamo a un tentativo di girare la frittata. Interessante scelta strategica, inaspettata, mai vista prima, originale anche questa. Cioè, manca completamente di logica questa accusa, ma grazie che hanno usato le vostre facce. Il video dei Me contro te parla di ciò che avete fatto, di un'ingiustizia che sentono di avere subito da voi, che poi le loro facce sono pure censurate, se vogliamo dirla tutta. Lui e Sophie non hanno neanche fatto il loro nome, quindi dove le avrebbero usate le loro facce? Da nessuna parte, ragazzi. Poi il fatto che tutti abbiano capito comunque lo stesso di chi si parlasse, beh, quello è un altro discorso e dovrebbero forse farsi due domande. Cioè, è come se uno ti ruba la macchina, tu lo racconti in giro e poi il ladro si difende dicendo: però quello là ha parlato di me, ha raccontato che io gli ho rubato la macchina, quindi siamo pari. Ma che ragionamento è? Il danno l'hai fatto tu, hai cominciato tu. Dico, qua parliamo di una cosa che potrebbe andare sul penale, ragazzi. C'è un canale che sfrutta un personaggio distintivo di un altro canale, i Me contro te, come il signor S, potrebbe rientrare, se non sbaglio, nel furto di proprietà intellettuale, replicare intere storyline, usare elementi iconici di un altro canale fino a confondere i fan di quel canale e attirarli a sé. Potrebbe rientrare, credo, in questo reato, ma in vari tipi di reato. Cioè, se ci sono avvocati tra voi, ci facciano una sintesi di come funzionano queste cose. Se non sbaglio c'è il reato di concorrenza sleale, senza contare che se i d'insieme hanno effettivamente inquadrato la casa dei Me contro te facendo passare un gatto bianco sul tetto dicendo è una nostra spia. Cioè, parliamo di molestie qui, forse addirittura di stalking potremmo parlare, perché comunque filmare la proprietà privata di qualcuno e diffonderla su YouTube senza consenso mi pare una violazione della privacy. Quindi effettivamente dei reati che tutelano da questi tipi di comportamenti scorretti esistono. Poi magari non si va mai per vie legali per queste cose, perché c'è andare a creare un precedente del genere, cioè non conviene a nessuno, è una cosa grossa, vai ad aprire un vaso di Pandora, significherebbe veramente mettere in discussione l'esistenza di molti canali YouTube, di molti profili TikTok, perché su TikTok io credo che TikTok abbia normalizzato tantissimo la replica, il replicare, perché TikTok funziona per ripetizioni, no? Tu devi prendere un trend che va di moda, quindi un contenuto che fanno tutti, e riproporlo e vediamo chi lo fa meglio, un po' come le challenge. Quindi secondo me ci si è un po' abituati all'idea che se tutti facciamo la stessa cosa e proponiamo gli stessi contenuti con lo stesso tono di voce sia normale, ma non lo è, perché quello appunto è un gioco, il gioco di TikTok. Ma su YouTube abbiamo contenuti più lavorati, talvolta anche su TikTok noto che vengono proprio scopiazzati contenuti più elaborati di un semplice trend con il balletto. Credo che abbiamo normalizzato veramente tanto questa cosa. Però comunque dicevo, non si va per vie legali, perché andare a creare un precedente
precedente di questo tipo è un casino. Si evita perché alla fine tutti ci vogliamo sentire liberi di prendere ispirazione da altri ed è difficile stabilire poi il confine tra ispirazione e copia in alcuni casi. Però manco che quando te lo fanno notare rispondi male, smentisci, cioè abbi la decenza di ammetterlo, capito? E chiedere scusa se ha dato fastidio il tuo ispirarti a. Alla fine il confine tra ispirazione e copia in molti casi questo è. Cioè se tu lo riconosci che ti stai ispirando pesantemente al lavoro di qualcun altro, si potrebbe parlare di omaggio, cioè gli stai facendo un tributo, no? Pensiamo alle tribute band, anche perché in qualche modo gli fai anche pubblicità. Ma se lo neghi è un furto di idee, cioè tu ti vuoi sostituire a quei creator, vuoi far pensare che la creatività sia tua. Poi comunque, sempre per tornare al TikTok dei d'insieme che dicono i Me Contro Te stanno usando le nostre facce per fare visualizzazioni e per promuovere il loro film. Dico, i Me Contro Te hanno 7 milioni di iscritti su YouTube, io non penso che gli servano le facce dei d'insieme. Cioè il loro primo film, per dire, ha superato i 10 milioni di euro di incasso, anche abbastanza esagerata come cosa, volendo. Non lo so, secondo me cercare di far passare i Me Contro Te per i cattivi in questa storia non è una exit strategy intelligente, cari ragazzi dei d'insieme, ma ve lo dico col cuore, non lo fate, non dopo che avete letteralmente sfruttato il nome di un loro personaggio, il signor S, per lanciarvi su YouTube. Cioè non è molto educato sputare nel piatto in cui si è mangiato, soprattutto se il piatto è di qualcun altro. Che schifo. Vabbè, ma andiamo avanti, perché il TikTok di risposta dei d'insieme non è che è finito, cioè vi piacerebbe. Dopo aver tentato di girare la frittata accusando i Me Contro Te di usare le loro facce per fare visualizzazioni, i d'insieme continuano dicendo: i Me Contro Te nel podcast hanno detto cose che non sono vere, cose assurde, ma la verità è che loro non accettano il fatto che possano esserci altre persone nel loro campo che fanno video per il loro stesso pubblico. Per lo stesso pubblico. Ok, eccoci qua, classica argomentazione da parte di chi scopiazza, quindi devo dire che un po' me l'aspettavo. Praticamente la buttano sul: non si può dire che stiamo copiando solo perché facciamo video del vostro stesso genere. Cioè questo è un modo molto furbo per sminuire le accuse. Nessuno può dirti che hai plagiato Stephen King solo perché hai scritto un libro dell'orrore. Quindi rispondendo così all'accusa di avere copiato, fai passare i Me Contro Te per immaturi, capito? Come se stessero battendo i piedi per terra urlando: noi abbiamo fatto video per bambini per primi, quindi basta, nessun altro può farli dopo di noi. E allora il problema sono loro, che appunto sono immaturi, non accettano di poter essere sostituiti, non accettano la concorrenza. Solo che il problema non è il genere, ragazzi, il problema è lo schema. E lo schema è evidente: copertine identiche, formato uguale, personaggi come il Dottor Genio che richiama il signor S, trame riciclate, la trama dei gemelli cattivi, anche quella sembra, guarda caso, un ricalco dei cloni, uscita poi negli stessi giorni. Una lista di coincidenze che è lunga come un rotolo di carta igienica. Cioè qua, ragazzi, non è che si parla di avere scelto lo stesso target di bambini, il problema è che sembra che abbiano preso tutti gli elementi distintivi di un solo canale, i Me Contro Te, e che li abbiano ricalcati cambiando solo i nomi, o comunque ci abbiano proprio ricamato sopra, senza contare il fatto che hanno iniziato con un personaggio, il signor S, che era inventato dai Me Contro Te, era il loro cattivo. Quindi i d'insieme su YouTube sono nati e si sono lanciati a partire da un'invenzione di altri, dei Me Contro Te. Non possono ora venirci a dire che i Me Contro Te stiano facendo i capricci o che vogliano fare visualizzazioni sfruttando loro. Cioè è il bue che dice cornuto all'asino. Vabbè, a questo punto nel TikTok i d'insieme cosa dicono? Dicono: se ci fate caso non ce l'hanno solo con noi, secondo loro li copiano tutti. Infatti hanno fatto riferimento anche ad altri canali che secondo loro li copierebbero. Tutti copiano loro. In realtà questa è un po' una bugia, perché i Me Contro Te non hanno mai detto che tutti li copino, hanno detto che esistono tanti canali che si sono ispirati a loro, ma che va bene così, lo accettano. Il problema sono i d'insieme, perché hanno creato un canale usando un loro personaggio per poi sfruttare quella notorietà e quegli iscritti che erano fan dei Me Contro Te per creare un format pesantemente ispirato ai Me Contro Te, quindi creando confusione, no? Confondendo i fan e negando infine di conoscerli quando poi sono diventati più famosi. Questa è stata la versione dei Me Contro Te. Mi dà quasi orgoglio pensare di essere una persona di riferimento per qualcuno. Il fatto è che loro hanno sempre finto di non conoscerci. Quindi insomma, ragazzi, conclusione, cioè se fossero stati in buona fede, secondo me avrebbero detto semplicemente: sì, è vero, all'inizio ci siamo ispirati ai Me Contro Te, abbiamo fatto quella cosa del signor S, mamma mia, eravamo giovani, eravamo inesperti, non avevamo pensato alle conseguenze, oggi non la faremmo mai più una cosa del genere, ringraziamo i Me Contro Te per l'ispirazione,
attenzione, oggi però cerchiamo di creare qualcosa di nostro e ci dispiace che loro non lo riconoscano. Fine. Cioè, sarebbe stato un discorso maturo, onesto intellettualmente e probabilmente avrebbe spazzato via buona parte delle critiche. Magari avrebbero pure fatto pace con i Me contro te. Invece loro vorrebbero dare torto ai Me contro te. Questo è il fatto, perché è più conveniente sembrare creativi che ammettere di aver avuto bisogno dell'idea di qualcun altro per arrivare dove si è oggi. Poi Eric nel TikTok tira fuori un esempio assurdo, cioè l'esempio dell'idraulico. È come se io sono un idraulico e vado da un altro idraulico e dico tu mi copi perché io facevo l'idraulico prima di te. Però poi alla fine i tubi si aggiustano tutti allo stesso modo. Ok. Sì, tipo. Questo è il suo ragionamento. Peccato che non regga minimamente, perché si sta parlando di un lavoro creativo. Io non credo che nel mestiere dell'idraulico esista il reato di plagio o il reato di furto di proprietà intellettuale o di contraffazione, perché appunto, come giustamente dice Eric, i tubi si aggiustano tutti allo stesso modo, ma nei lavori creativi le cose non funzionano così, le idee sono diverse e fanno la differenza tra un intrattenitore e l'altro, cioè gli intrattenitori diventano famosi o meno famosi proprio per la qualità delle loro idee rispetto a quelle degli altri. Quindi se tu rifai le mie cose, le mie idee, duplichi le mie idee, stai rubando il mio lavoro. Semmai l'esempio da fare è un altro, non è che io e te siamo idraulici e ci mettiamo a fare lo stesso mestiere, è come se lui fosse l'idraulico che lavora tutto il giorno ad aggiustare il tubo del signor Rossi, si fa il mazzo, poi a un certo punto si inventa uno strumento per risolvere il problema, lo crea, lo compone e a fine giornata arrivi tu, idraulico Eric, ti presenti a casa del signor Rossi e gli dici: ecco fatto, abbiamo creato entrambi questo strumento con cui le abbiamo aggiustato il tubo, visto che bel lavoro che abbiamo fatto. Così facendo ti fai la reputazione di miglior idraulico del quartiere, oppure le persone pensano che entrambi siate i migliori idraulici del quartiere, quando magari tu quei tubi da solo non sapresti manco come toccarli, cioè comunque quella cosa non l'avresti mai saputa inventare per aggiustarli. E quindi che cosa fai? Togli meriti all'idraulico che è veramente bravo. E questo è il punto, ragazzi, perché quando un canale è unico ha più valore, si vede che è originale, che quel creator ha una creatività, ma giustamente se arriva un altro canale che lo clona, che lo copia sin nei minimi dettagli, con il tempo succederà una cosa scomoda, cioè che nessuno capirà più chi sia l'originale tra i due. Cioè quando arriveranno i nuovi spettatori, no? Che non hanno seguito il canale originale sin da quando è nato, non lo capiranno chi tra i due sia l'originale. Anche l'originale inizierà a sembrare un canale che segue una moda, e più cloni nascono, più il valore delle sue idee si diluisce nella massa indistinta dei suoi cloni, diventano tutti uguali a un certo punto. Quel genere di contenuti che erano inizialmente, sembravano una cosa creativa, diventano invece qualcosa di già visto, di trito e ritrito, tutti finiscono per sembrare ugualmente mediocri. E vi dirò di più, quando è scoppiato lo scandalo dei D'Insieme e dei Me contro te, mi è arrivato un messaggio su Instagram che mi diceva: sì, è vero, i D'Insieme hanno copiato i Me contro te, ma diciamola tutta, i Me contro te hanno copiato Ninna e Matti. Ma in che senso? Cioè, ora Ninna e Matti, ragazzi, sono arrivati molto tempo dopo su YouTube, quindi come li avrebbero copiati? Cioè, semmai è il contrario, sono Ninna e Matti che si sono ispirati ai Me contro te. Ora, ragazzi, mettetevi nei panni di un creator, di una creator che si ritrova al centro di questi fraintendimenti. Come ti difendi da una cosa del genere? Le soluzioni ci sono, ma sono difficili. Cioè, soluzione 1, cambi tu. Ti senti costretto a cambiare qualcosa che senti tuo, che senti che ti rappresenta, solo per non sembrare poco originale, perché ti vuoi comunque distinguere, e però ti dispiace perché lo senti tuo quel format, però lo devi fare perché ormai te l'hanno preso. Oppure soluzione 2, ti pieghi al confronto costante con quel canale, e qui però ti accolli commenti tipo: ma chi copia chi? Ma per me è meglio l'altro o l'altra, ma tanto sono tutti uguali. Cioè ti accolli questa guerra di paragoni che diventa veramente molto tossica. Tutto questo per dire che quando Eric si paragona all'idraulico, secondo me non c'entra un tubo. Ma andiamo avanti, perché il TikTok di Eric e Dominique non era mica finito ancora, ragazzi. Eric e Dominique a questo punto tirano fuori una bomba e dicono: sono anni che i Me contro te cercano di farci mandare tanti commenti cattivi e di sabotare i nostri progetti.
E quali sono i vostri progetti, a parte il canale del signor S? Perché quello effettivamente l'hanno sabotato, ma mi pare ovvio che l'abbiano fatto visto che era un loro personaggio. A questo punto, vabbè, insieme si fanno due risate, cioè si mettono a prendere in giro quello che hanno detto i Me Contro Te. Hanno detto che gli copiamo i viaggi, i capelli, i vestiti, però non argomentano niente, zero. Però già che ci sono, pubblicizzano il loro disco. Eric dice: visto che loro sfruttano l'occasione, sfruttano questo dissing contro di noi per pubblicizzare il film, allora noi facciamo lo stesso e ci pubblicizziamo l'album con questo dissing. Onesto, cioè fare lo stesso dei Me Contro Te gli riesce bene anche stavolta. A questo punto lui e Sophie rispondono alla risposta con questo TikTok. Sono al cinema, indossano gli occhiali del dissing, mangiano i popcorn e scrivono: noi che rileggiamo le chat con l'avvocato e gli screen del 2017 sugli youtuber che non ci conoscono ma sono venuti a cercarci sotto casa nostra. E negli ultimi secondi mostrano questo screenshot. Quindi in questo TikTok fanno riferimento a quella volta in cui insieme li avrebbero cercati sotto casa. Questa sarà sicuro la famosa cosa del gatto sul tetto, quando avrebbero inquadrato insieme la casa di lui. Dominique non rimane in silenzio, risponde con un TikTok tutto suo dove scrive: quando ti dicono che copi qualcuno ma tu non fai contenuti per bambini ostentando continuamente robe di lusso, borse Ferrari, non inventi cose per hype, non vuoi picchiare nessuno e non inciti all'odio da sempre. Perché una delle critiche che vengono più spesso mosse ai Me Contro Te è proprio il fatto che pur rivolgendosi a un pubblico di bambini abbiano sempre questi prodotti di lusso, sfoggino prodotti di lusso. La parte invece che fa riferimento al picchiare, quando Dominique dice non vuoi picchiare nessuno, allora si riferisce a quando Sophie nel video I Me Contro Te di Wish, scherzando a un certo punto dice: io se la incontrassi farei così, si leva una scarpa e finge di seguirla con la scarpa. Una scena molto sicula comunque, cioè da noi è il richiamo all'ordine, la tappina. Ma attenzione, nella descrizione di TikTok Dominique scrive una cosa molto importante: comunque mai detto di non conoscerli, qualcuno se l'è inventato, con le emoji del pagliaccio. Al che sotto il TikTok un utente le chiede: come spiegate l'aurora boreale? E Dominique risponde tipo National Geographic: l'aurora boreale si crea quando particelle del sole incontrano l'aria della terra e nel cielo si formano tanti colori. Chiunque riesce a vederla ovviamente fa delle foto perché è bellissima. Ok Dominique, grazie. Cioè più che altro si voleva una spiegazione sul come mai foste entrambi lì, che sicuramente ci sarà. Quindi perché buttarla così in caciara invece di rispondere direttamente no con la spiegazione vera? Id insieme a questo punto fanno il seguente TikTok in cui distruggono dei documenti, scrivendo: noi che distruggiamo tutte le accuse senza senso che ci mandano quegli youtubers che non riescono a sopportare i nostri successi dopo che i nostri avvocati ci dicono che sono infondate e piene solo della loro paura di essere superati. Insomma, lui e Sophie rispondono con questo TikTok: avete mai visto una Ferrari superata da una Twingo? Riferimento alla canzone di Shakira, no? Che dice: hai scambiato una Ferrari con una Twingo, riferendosi alla nuova fidanzata del suo ex con cui lui la tradiva. Rispondono id insieme con questo TikTok: sì, ecco un esempio di una Ferrari superata da una Twingo, ne volete vedere un altro? E mostrano un video in TV di una Ferrari che corre contro una Twingo e la supera. Dopodiché scrivono: smettetela di dare messaggi sbagliati, nella vita non si vince solo se hai una Ferrari, se ti impegni vinci anche se parti da zero con un maggiolino rotto. E che c'entra? Al che, ragazzi, Gianmarco Zagato prende e posta un TikTok in cui dice: allora, per favore, chiudete questa storia come si deve. Fateci un dissing. Fatemi quel rap prima che io mi butti giù dal balcone. Questa è una richiesta, un intervento. Dai, muoversi. E al che i Me Contro Te gli mettono il like e lo fanno. Droppano la hit di fine anno 2024 in una location che ricorda molto quella di Shakira nella sua Revenge Song. Arriva copia, il freestyle, il dissing musicale dei Me Contro Te. Vi faccio un'analisi rapida di alcune parti del testo perché qui lui e Sophie veramente non se le tengono. Comincia così: Me Contro Te, gli unici originali, quelli veri, dai, mettiamo fine a questa storia. Ok, quindi traduzione: siamo noi gli originali innanzitutto, ed insieme invece sono i tarocchi, la nostra copia. Poi canta lui: scusate per l'attesa, non volevamo drammi, aspetti sto momento fra da tipo 7
7 anni. Lui quindi ci ricorda che loro che lasciano correre da 7 anni, ma ora basta, ora hanno preso in mano il microfono. E Sofì canta: ma che c'hai, ti vedo pallido, con 2 video ho fatto il panico, noi con il disco di platino, voi con il vizio dei plagi, bro. E lui: da quando ci copi la roba virale dovresti pagare la percentuale, abbiamo fatto anche il film di Natale, voi al massimo vi fate un film ma mentale. Dai tempi d'oro di YouTube Italia, da quando c'era Favij, se vuoi fare il drama vi facciamo sciogliere un po' come i Mates. Quindi lui richiama i bei tempi andati di YouTube, quando il gamer Favij era il re della piattaforma, i Mates spopolavano, ora si sono sciolti e loro era in quel periodo che diciamo si sono inseriti. A questo punto Sofì canta: e fate cose un po' diverse, non che rifate le stesse, quale Fedez contro Tony F, vogliamo tutti noi con il signor S. Per fare contesto, Fedez contro Tony F è stato il dissing dell'anno, fino a quando non sono arrivati me contro te a spodestarli. Andiamo avanti. Dici non lo faccio apposta, queste violazioni del copyright, se voi abbiamo fatto anche il podcast, ecco un'altra cosa che copierai. La mazzata finale è che id insieme, mi dispiace, non potranno mai fare un podcast senza sentirsi dire copia, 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 siete solo una copia, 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 che sarebbe il ritornello. Ora, passiamo a id insieme. Id insieme dicono che risponderanno, annunciano la cosa con grande pathos, pubblicando questo TikTok in cui Dominique sta cantando e scrivono fuori a mezzanotte, proprio come i veri rapper. Ma a mezzanotte non esce niente. Ad oggi, settimane dopo, niente. Ho scoperto tra l'altro che questo video di Dominique che canta era vecchio, cioè lo avevano riciclato perché già avevano postato delle foto prima dello scandalo in cui stavano registrando probabilmente il nuovo album. Nel frattempo cercano di mantenere alto il morale pubblicando questo TikTok in cui si mostrano a una festa e scrivono il nostro mood in questi giorni divertentissimi. Dopodiché id insieme pubblicano su TikTok un carosello di foto in cui si mostrano insieme dal 2011 a oggi e qui ci accorgiamo di come il taglio di capelli di Eric sia lo stesso dal 2011 a oggi. Quindi lui ce li aveva da prima di lui i capelli fatti così. E infatti posterà poi un altro TikTok evidenziando questa cosa. Lui e Sofì pubblicano a questo punto il secondo episodio del podcast dei Me contro te, il Me con te podcast. Lui e Sofì vanno più a fondo alla questione e rivelano altri dettagli scottanti. Nel podcast i Me contro te mostrano questa foto in cui li vediamo insieme ai d'insieme. Una foto che sta facendo il giro del web, visto che a detta dei Me contro te i d'insieme avevano dichiarato di non conoscerli proprio. E quindi questa foto dimostrerebbe il contrario, cioè li conoscevano, addirittura si erano pure incontrati e praticamente spiegano lui e Sofì sicuramente questa foto era tipo è stata fatta un incontro tra fan, ma oppure ci hanno incontrato, ci hanno chiesto una foto insieme ma in qualità di fan. Noi infatti non ce la ricordiamo questa foto, ce l'avete mandata voi. Ah no, non è che gliel'hanno mandata. Infatti a questo punto Sofì sgancia la seconda bomba, dice questa foto sarebbe stata pubblicata da una fanpage creata dai d'insieme stessi, una fanpage finta. Dice Sofì, io mi ricordo che all'inizio loro si creavano le fanpage finte per sembrare più seguiti e si scrivevano i commenti positivi da soli. Ma come fa Sofì a insinuare una cosa del genere con tanta certezza? Cioè come fa a sapere che quelle fanpage fossero finte? Perché a detta sua pubblicavano foto inedite e quindi come facevano queste fanpage ad avere le foto inedite? Semplice, perché erano gestite da loro, da Eric e Dominique. Ne avrebbero avute almeno 100 secondo Sofì. Tra l'altro questa cosa che all'inizio si creavano le fanpage finte me l'avevate anche scritta nei DM, qualcuno me l'aveva detta. Ma quindi è così? Id insieme sono la copia dei Me contro te e non c'è assolutamente nulla che io possa dire in loro favore? Non proprio, ragazzi, questo è il momento del plot twist. Perché sorpresa, alcuni video dei d'insieme con le copertine uguali ai Me contro te, i titoli uguali a quelli dei Me contro te, che stanno circolando sul web come prova che i d'insieme abbiano plagiato i Me contro te, in realtà sono stati fatti prima dai d'insieme. Ebbene sì, ha senso pensare che lui e Sofia a un certo punto si siano presi qualche rivincita, mettiamola così. Prendiamo il caso dei video sugli ingredienti dello slime, cioè nascosti nello slime.
una cosa del genere. Il 6 dicembre 2019 i Me Contro Te pubblicano il video. Trova gli ingredienti dello slime nascosti alle 3 di notte. Questo qui dovrebbe essere il primo video della serie Trova gli ingredienti nascosti dello slime. Una serie lunga, faranno un sacco di video perché fanno un sacco di visualizzazioni. Ora, id insieme fanno effettivamente video simili. Per esempio, il 6 dicembre 2019, quindi lo stesso giorno dei Me Contro Te, pubblicano il video Trova gli ingredienti dello slime nascosti da Babbo Natale cattivo. L'8 dicembre, quindi 2 giorni dopo, i Me Contro Te usciranno con il video Trova gli ingredienti dello slime nascosti da lui sonnambulo, e se guardiamo la copertina vediamo che sono veramente molto simili, sovrapponibili. Uno dei due interpreta il cattivo mentre l'altro fa il gesto shh. Questo stile di copertina diventa un marchio di fabbrica di questa challenge, ma chi ha preso ispirazione da chi? Colpo di scena, ragazzi, andando indietro nel tempo troviamo il video dei D'Insieme Trova gli ingredienti dello slime nascosti dal maestro cattivo, pubblicato a novembre 2019, quindi prima del primo video della stessa serie dei Me Contro Te, uscito, come abbiamo visto, i primi di dicembre 2019. In questo video dei D'Insieme Dominique in copertina è già nella posa shh, che poi diventerà parte delle copertine anche dei Me Contro Te. C'è comunque qualcuno che ha realizzato questa copertina prima di tutti e due, cioè Anita, fine della storia. Potrebbe essere una coincidenza, ma c'è un altro caso. Il 15 febbraio 2019 i D'Insieme pubblicano La mia ragazza incinta per 24 ore. Aiuto. Poco meno di un anno dopo, il 16 gennaio 2020, i Me Contro Te rilasciano il video dal titolo Sofì incinta per 24 ore, è impazzita. E notiamo alcune somiglianze. Il titolo, perché entrambi mettono la prima frase tutta in maiuscolo con 2 punti esclamativi e poi un'esclamazione tra asterischi, è la copertina. Infatti entrambi i video mostrano i maschietti con una mano sulla faccia, insomma in questa posa drammatica. Quindi chi ha preso ispirazione da chi, sembra che in questo caso siano stati i Me Contro Te a prendere spunto dai D'Insieme. Vi mostro poi una delle presunte copie che circola in modo molto virale. Ecco qua il caso del video piscina calda vs piscina fredda proposto sia dai D'Insieme che dai Me Contro Te. Le copertine dei due video sono sovrapponibili, sono quasi identiche, e quindi questa immagine appunto sta circolando per dire, visto i D'Insieme ancora nel 2021 stavano a copiare i Me Contro Te. Ma vi siete chiesti chi è che ha pubblicato prima? I Me Contro Te hanno pubblicato il loro video il 10 agosto 2021, ma i D'Insieme lo hanno pubblicato 2 mesi prima, il 12 giugno 2021. Quindi ragazzi, a Cesare quel che è di Cesare. Lo stesso vale per la Pop It Challenge, stesso titolo, copertina simile, ma i D'Insieme lo hanno pubblicato 10 giorni prima dei Me Contro Te. Ora ragazzi, di fronte a ciò io ho una teoria. I contenuti simili realizzati in periodi ravvicinati tipo la Pop It Challenge non fanno testo, perché potrebbero essere semplicemente figli di una moda. Cioè la Pop It Challenge, se non sbaglio, dovrebbe essere esplosa in Francia nel luglio 2021 e come tutte le challenge da lì è dilagata ovunque subito dopo, quindi è plausibile che sia i D'Insieme che i Me Contro Te l'abbiano riproposta nello stesso periodo per cavalcare l'onda. Ma allora perché le copertine e i titoli sono così tanto simili? Innanzitutto dobbiamo partire dal presupposto che spesso quando si ripropone una challenge virale anche la copertina tende a essere uguale, spesso veramente identica. Cioè questa è una pratica molto diffusa tra i canali per un pubblico molto giovane, quella di fare le copertine tutte uguali. Questa giustificazione, attenzione, vale sia per i Me Contro Te che per i D'Insieme, che vengono accusati di essere loro cloni anche sulla base delle copertine, ma bisogna essere obiettivi. Le copertine delle challenge in generale sono sempre simili tra loro, però secondo me i Me Contro Te talvolta potrebbero farlo apposta per strategia. I Me Contro Te potrebbero avere deciso di, come dire, seppellire sotto una montagna di loro contenuti i D'Insieme. Infatti quando qualcuno cerca trova gli ingredienti dello slime oppure lo scambio lo butti challenge, non trovate i D'Insieme tra i risultati di ricerca, ma vi spuntano i Me Contro Te. I video dei D'Insieme invece li trovo solo se scrollo fino a farmi venire il tunnel carpale, quindi può essere che sia stata una strategia, o magari i Me Contro Te vogliono farli fuori ripagandoli con la stessa moneta. Ho notato per esempio che la grafica geometrica del loro nuovo canale podcast somiglia un po' al pattern dei D'Insieme, che troviamo sia nella loro immagine del profilo come sfondo dietro di loro e persino
pochino sulla maschera del dottor Genio. Però ovviamente ragazzi queste sono mie teorie, non ho la sfera di cristallo, non mi sono intrufolata nelle riunioni di lui e Sophie, magari sono solo coincidenze, magari entrambi i canali si sono ritrovati alcune volte a proporre gli stessi format, perché comunque sono idee che nel loro genere funzionano bene, magari non c'è stato nessun retropensiero da parte di nessuno dei due, né da parte dei D'Insieme né da parte dei Me Contro Te, e magari molte cose magari che hanno copiato i D'Insieme, cioè che sembra che abbiano copiato i D'Insieme, potrebbero essere state coincidenze dovute al produrre una mole spropositata di contenuti, perché dobbiamo considerare che parliamo di canali che pubblicano video ogni giorno, tipo 365 giorni l'anno. Oddio, forse non proprio ogni giorno, però un giorno sì un giorno no, insomma molto molto spesso. Dico, può capitare di creare qualcosa di simile a un certo punto, potrebbe non esserci nessun grande piano dietro, i D'Insieme potrebbero essere solo un canale che naviga nello stesso mare dei Me Contro Te, che ogni tanto finisce per pescare lo stesso pesce. Traiamo quindi le conclusioni. I D'Insieme hanno introdotto anche qualcosa di loro? Penso di sì. Fatemi sapere cosa nei commenti. Ma non si può certo fare a meno di notare quanto abbiano tratto ispirazione dai Me Contro Te. La cosa che mi sembra più grave in generale è che all'inizio della loro carriera abbiano creato storie attorno a un personaggio dei Me Contro Te senza alcuna autorizzazione da parte loro, che poi è un po' come fare un film su Topolino, no? Senza l'autorizzazione da parte della Disney, ovviamente in versione diciamo più contenuta, però il concetto è quello, cioè il tipo di scorrettezza è quella. Quanto è etica questa cosa? Direi poco, perché significa indurre il pubblico, e ricordiamo che parliamo di bambini, a pensare che il loro canale sia affiliato ai Me Contro Te, e negare ancora oggi che ci sia stata all'inizio questa strategia, secondo me fa indignare ancora di più l'opinione pubblica, perché conferma che c'è una mancanza di onestà intellettuale verso gli spettatori, oltre che verso i creator originali. Cioè, riconoscilo e basta, non ti mangiano, al massimo ti fanno un TikTok di risposta con gli occhiali del dissing. Io personalmente, ragazzi, se mi accorgo che un canale usa questa strategia, evito di seguirlo. Poi certo può capitare di non accorgersene, cioè nessuno di noi può stare sempre lì a verificare se ci sono cloni di quel canale, però diciamolo che su YouTube ci sono moltissimi canali che ci giocano su questa ambiguità, c'è proprio un sottostrato di YouTube tarocca, ci sono canali che vivono di luce riflessa e non cioè questo sia in Italia che in America, in altri paesi del mondo ovviamente, e non parlo di ispirarsi per una cosa, per due cose, ma fare proprio il gioco dell'imitazione, cioè l'imitazione è la loro strategia principale, poi magari ne hanno altre di strategie, ma quello che attira più iscritti su questi canali è l'ambiguità, secondo me, cioè la confusione iniziale, la familiarità di quel format, di quella cadenza nel modo di parlare, di quel nome. Il trucco è proprio creare un déjà vu costante, la sensazione di è come quell'altra creator che magari pubblica un video ogni tanto e invece di avere solo il suo ne ho due, e allora è un po' come comprarsi gli iscritti, secondo me, cioè magari alcuni ti seguono per i tuoi tratti più particolari, unici, ma la maggior parte dei tuoi numeri proviene da una strategia poco meritocratica. Io vedo tutti i giorni, ragazzi, vedo spesso situazioni assurde con i miei colleghi, alcune sono veramente di una gravità che non so come non siano arrivate in tribunale, ma secondo me se queste persone venissero denunciate, cioè clonerebbero il giudice. Ho sentito storie allucinanti, tipo qualcuno che è stato confuso dai brand per l'altro canale, cioè quello che copia praticamente riceve la mail per sbaglio dal brand che voleva scrivere al creator originale e poi scrive all'originale dicendogli scusa, avevo sbagliato, pensavo di aver scritto a te invece. Cioè, per quanto vi possa sembrare incredibile questa cosa, vi giuro che molti non ce la fanno a distinguere le facce. Io non lo so com'è possibile, cioè io non so se ci sia un aumento di prosopagnosia in Italia o proprio molti non guardano il video e sentono solo la voce, però anche lì c'è è alienante questo fenomeno. Però insomma ragazzi, questo è il capitalismo, è la giungla, in qualche modo ne facciamo tutti parte, possiamo lamentarci, possiamo fare dissing su TikTok, ma alla fine della giornata tutti facciamo del nostro peggio per sopravvivere, è il gioco e lo giochiamo tutti. E con questo passo e chiudo. Se il video vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale, ma per favore non copiatemi, o magari sì, va bene, copiatemi, però poi dopo non fate gli ignori. Detto ciò ragazzi, io vi ringrazio per essere arrivati fino a questo punto del video, vi auguro buon anno nuovo, vi
mando un grande abbraccio, ci vediamo prestissimo con il video su come sono finiti gli scandali del 2024 e a voi la linea.